il messaggio che il Signore ha messo nel mio cuore per questa mattina El mensaje que Dios puso en mi corazón para esta mañana è là dove finisce l'uomo, es ahí donde el hombre termina, mi viene da dirlo in spagnolo, là dove finisce l'uomo ahí donde el hombre termina, inizia Dio. empieza Dios. Dove non c'è più l'uomo, Donde ya no llega el hombre, allora arriva Dio. entonces ahí llega Dios. Questo è il messaggio che il Signore ha messo nel mio cuore per questa mattina. Este es el mensaje que Dios puso en mi corazón esta mañana. Andate nel libro dei Re, Vayan en el libro de Reyes, primo Re, Primera de Reyes, al capitolo 17. capítulo 17. Sicuramente conoscete già questa storia. Seguramente ya conocen esta historia. Qualcuno che da diversi anni nella Chiesa, Si alguien ya está muchos años viniendo a la iglesia, non solo in questo, nella Chiesa in generale, no es simplemente en la iglesia en general, conosce molte storie della Bibbia, no? Conoce muchas historias de la Biblia, Ma la cosa bellissima della Bibbia pero la cosa hermosa de la Biblia è che la parola es que la palabra è viva, es viva, è viva. es viva, está Sai cosa viva. vuol dire viva? ¿Tú sabes qué significa viva? Che è in continua evoluzione. Que continúa a evolucionarse. Qualsiasi momento tu leggi la parola di Dio, En cualquier momento tú leas la palabra de Dios, anche dopo anni, también después de lo años, stesso brano el mismo paso ti può parlare in maniere diverse. te puede hablar de manera diferente, Perché è viva, porque está viva. non è morta. No está muerta, está viva. E adesso Aleluya. andiamo a leggere la parola viva, Entonces esta mañana vamos a leer una palabra viva, viva. viva. Primo di Re Primera de Reyes 17:1. 17:1. Io leggo alcuni versetti, poi dopo mi fermo. Elia il Tishbita, uno di quelli che si erano stabiliti in Galad, disse ad Acab: come è vero che vive il Signore Dio di Israele che io servo, non ci sarà rugiada né pioggia in questi anni se non alla mia parola. Entonces Elías, Tisbita, que era de los moradores de Galaad, dijo a Acab: vive el Señor Dios de Israel, en cuya presencia estoy, que no habría lluvia ni rocío en estos años, sino por mi palabra. Se non alla mia parola. Sino por mi palabra. Versetto 2. La parola del Signore gli fu rivolta in questi termini: parti di qua, vai verso oriente e nasconditi presso il torrente Kerit, che è di fronte al Giordano. Tu berrai al torrente, io ho comandato ai corvi che ti diano da mangiare. Y vino a él palabra del Señor diciendo: apártate de aquí y vuélvete al oriente y escóndete en el arroyo de Kerit, que está frente al Jordán. Beberás del arroyo, y yo he mandado a los cuervos que te den allí de comer. Dio comanda ai corvi di portare da mangiare ad Elia. Dios mandó a cuervos que den de comer a Elías. Versetto 5. Versículo 5. Egli dunque partì e fece secondo la parola del Signore. Andò, si stabilì presso il torrente Kerit, che è di fronte al Giordano, e i corvi gli portavano pane e della carne la mattina e del pane e la carne la sera, e beveva al torrente. Ma di lì a qualche tempo il torrente rimase asciutto perché non pioveva sul paese. Y él fue e hizo conforme a la palabra del Señor, pues se fue y vivió junto al arroyo de Kerit, que está frente al Jordán, y los cuervos le traían pan y carne por la mañana y pan y carne por la tarde, y bebía del arroyo. Pasados algunos días se secó el arroyo porque no había llovido sobre la tierra. I corvi gli portavano da mangiare mattina e sera. Los cuervos le daban de comer mañana y tarde, Pane e carne. pan y carne. Versetto 8. Versículo 8. Allora la parola del Signore fu rivolta in questi termini: alzati e va ad abitare a Seretta dei Sidoni. Io ho ordinato a una vedova di laggiù che ti dia da mangiare. Egli dunque si alzò e andò a Seretta, e quando giunse alla porta della città c'era una donna vedova che raccoglieva la legna. Egli la chiamò e le disse: ti prego, vammi a cercare un po' d'acqua in un vaso affinché io beva.
Vino luego a él la palabra del Señor diciendo, levántate, vete a Sarepta de Sidón y mora allí. Y aquí yo he dado orden allí a una mujer viuda que te sustente. Entonces él se levantó y se fue a Sarepta. Y cuando llegó a la puerta de la ciudad, he aquí una mujer viuda que estaba allí recogiendo leña, y él la llamó y le dijo, te ruego que me traigas un poco de agua en un vaso para que beba. Elia arriva alla porta della città, Elías llega a la puerta de la ciudad, vede una vedova ve una viuda e gli dice che non conosce, que no conoce y le dice, vammi a prendere un vaso d'acqua ve y tráeme un vaso de agua perché io beva. para que yo tome. Verso 10. Versículo 10. Egli dunque si alzò, no scusate, 11. Ma mentre lei andava a prenderla, egli le gridò dietro, portami ti prego un pezzo di pane. Ma lei rispose, come è vero che vive il Signore il tuo Dio, del pane non ne ho solo un pugno di farina in un vaso e un po' d'olio in un vasetto, ed ecco sto raccogliendo 2 rami secchi per andare a cuocerla. Per me e il mio figlio la mangeremo e poi moriremo. Versículo 11. Y yendo ella para traérsela, él la volvió a llamar y le dijo, te ruego que me traigas también un bocado de pan en tu mano. Y ella respondió, vive el Señor tu Dios, que no tengo pan cocido, solamente un puñado de harina tengo en la tinaja y un poco de aceite en una vasija. Y ahora recogía 2 leños para entrar y prepararlo para mí y para mi hijo, para que lo comamos y nos dejemos morir. Elia, oltre un vaso di acqua, Elías, aparte de un vaso de agua, gli chiede qualcosa da mangiare. le pide algo de comer. Ma quella donna gli dice, non ho niente, Pero esta mujer le dice, yo no tengo nada. mi è rimasto solo un pugno di farina. Dice, solo tengo un poco de harina. Sto raccogliendo della legna, Estoy recogiendo leña, un pugno di farina, un poco de harina un poco di olio. y un poco de aceite. Facciamo una focaccia, Hacemos pan cocido. pan cosino. Facciamo la focaccia e poi mangiamo e moriamo. Hacemos un pan cocido, comemos y morimos. Non aveva più niente, No tenían más nada. niente, Nada. zero. Cero. Versetto 13. Versículo 13. Elia le disse, non temere, fai come ti ho detto, ma fanne prima una focaccia per me, portemela, poi ne farai una per te e per tuo figlio. Vai. Versículo 13. Elías le dijo, no tengas temor, ve, haz como has dicho, pero hazme a mí primero de ello una pequeña torta cocida debajo de la ceniza y tráemela, y después harás para ti y para tu hijo. Gli dice, non aver paura, Le dice, no temas, non temas, non aver paura. no temas. Fanne una prima per me, Solamente primero hazme per me prima, para mí primero, e poi falla per te e per tuo figlio. y luego la harás para ti y para tu hijo. Versetto 14. Versículo 14. Infatti così dice il Signore, vai. Porque el Señor Dios de Israel ha dicho así. Perché il Signore Dio di Israele ha detto così. Porque el Señor Dios de Israel ha dicho así. La farina nel vaso non si esaurirà La harina de la tinaja no se escaseará, e l'olio nel vasetto non calerà, ni el aceite de la vasija disminuirá, finché il giorno del Signore manderà la pioggia sulla terra. hasta el día en que el Señor haga llover sobre la faz de la tierra. Quella andò e fece come Elia gli aveva detto, lei e la sua famiglia, Entonces ella fue e hizo como le dijo Elías, y comió él y ella y su casa muchos días, ed ebbero da mangiare per molti giorni. Per y molti comió giorni. muchos días. La farina del vaso non si esaurì, Y la harina de la tinaja no escaseó. la farina nel vaso non si esaurì La harina de la tinaja no se escaseó, e l'olio nel vasetto non calò, ni el aceite de la vasija menguó, secondo la parola del Signore conforme a la palabra del Señor, che aveva pronunciato per mezzo di Elia. Amen? que había dicho por Elías. È chiaro che Elia parlò per mezzo di Dio.
Está claro que Elías habló por Dios. Non era Elia che faceva il miracolo, No era Elías que hacía el milagro, Elia era uno strumento di Dio. Elías era un instrumento de Dios. La vedova di Serepta La viuda de Sarepta è una delle tante vedove della Bibbia. es una de tantas viudas de la Biblia. Io ne ho prese solo qualcuna, Yo cogí algunas, però hai molte vedove all'interno della Bibbia. pero en la Biblia hay muchas viudas. Nel libro di Secondo Re, En el libro de Segunda de Reyes, al capitolo 4, al capítulo 4, si menziona della moglie di uno dei profeti se menciona a una de las esposas de profetas che suo marito morì que su esposo murió e rimase da sola con 2 figli. y quedó sola con 2 hijos. A un certo punto la miseria venne così forte Y llegó la miseria tan fuerte che i creditori Che di lo- suo marito que los creditores de su esposo vennero vinieron per prendere i figli come schiavi. para coger a sus hijos como È esclavos. dura, Es duro. Possono prenderti tutto. Pueden cogerte todo. Prenditi tutto quello che vuoi, Coge todo lo que ma quieras, non mi toccare i miei figli. pero no toques mis hijos, ¿eh? Non toccare i miei figli. No toques mis hijos. Beh, io penso persino gli animali ci mostrano Bueno, yo pienso que hasta los animales nos enseñan quanto proteggono i suoi cuccioli. cómo protegen a sus hijos. Immaginiamoci la stessa cosa un genitore, Imaginémonos lo mismo un padre, però in questo caso una madre, pero en este caso una madre, da sola, sola, con i suoi 2 figli, con sus 2 hijos. deve pagare dei debiti. Tiene que pagar deudas. E allora che cosa succede? Entonces, ¿qué pasa? Vengono i creditori, Vinieron los creditores, dammi i tuoi figli, dame tus hijos, saranno miei schiavi. serán mis esclavos. Che dura, Qué duro, ¿eh? È duro questo, Esto es duro. Però sai una cosa? Pero ¿sabes algo? Quando finisce l'uomo, Cuando termina el hombre, inizia Dio. empieza Dios. Quando finisce l'uomo, Cuando termina Dios, el hombre, allora inizia Dio. entonces ahí empieza Dios. Infatti lei iniziò a clamare a Dio, Y ella empezó a clamar a a Dios, gridare a Dio. a gritar a Dios. E Dio gli mandò un altro profeta, Y Dios le mandó otro profeta, Eliseo. Eliseo. Eliseo andò da lei Eliseo fue donde e ella gli disse: dimmi che cos'hai? y le dijo, dime qué tienes. Che cos'ho? Niente. Y dijo, ¿qué tengo? Nada. C'ho solo un vasetto d'olio. Yo solo tengo una vasija de aceite. Questa è la prima. La primera, La vedova di Serepta la viuda de Sarepta, aveva un po' di farina, solo tenía un poco de harina, pugno una puñada de harina e un po' di olio. y un poco de aceite. Ma quest'altra vedova Pero esta otra viuda non aveva solo olio. Aveva solo olio. solo tenía aceite. Ah sì, perché da questo lato non senti bene. Aveva solo olio. Solo tenía aceite. Solo olio. Solo E aceite. cosa ci fai solo con l'olio? ¿Y tú qué haces solo con el aceite? Con la farina fai una focaccia. Con la harina puede ser pan Ma cocido, con l'olio? pero con el aceite. E lui disse: non preoccuparti. Entonces él le dijo, no te preocupes, Fai una cosa. haz algo. Vai fuori. Vete afuera, Vai da vicini. vete donde los vecinos, Fatti prestare più vasi possibili. hazte prestar muchas vasijas, Ma tanti. pero Ma muchas, tanti disse. muchas Non dijo, pochi, tanti, no tanti pocas, vasi. muchas vasijas, Perché oggi il Signore farà un miracolo. porque per te. hoy el Señor hará un milagro contigo, Farà sì che l'olio non finisca mai. hará que el aceite no termine nunca. Quelle poche gocce che hai, Esas pocas gotas que tú tienes, tu lo butterai dentro i vasi. tú los vas a botar dentro de las E li vasijas riempirai. y las vas a llenar. E dice che lei, con queste poche gocce, Y dijo que ella con estas pocas gotas cominciò a riempire i vasi. empezó a llenar a las vasijas Non finiva mai. y nunca terminaba, Mai finiva. y nunca E l'olio terminaba. continuava a scorrere. Y el aceite E salía, scorreva, y salía, y salía, Sapete y quando salía. si fermò? ¿Saben cuándo terminó? Quando finirono i vasi. Cuando terminaron las Se vasijas. aveva ancora vasi, Si tenían más vasijas, sarebbe arrivato ai giorni nostri. llegaban hasta Perché hoy. questo è Dio. Porque este es Dios. Perché Dio è incredibile. Porque Dios es Lui è il increíble. creatore. Él es el Non ha creador. problemi Él nel no- moltiplicare e moltiplicare. Él no tiene problemas con el multiplicar y multiplicar. Quando finisce l'uomo, Cuando termina el hombre, Inicia Dios. empieza Dios. c'è un'altra vedova. Hay otra viuda. Io ne ho prese alcune, come Yo vi ho cogí detto. algunas, como les dije. C'è un'altra vedova nella Bibbia che si chiama Ruth. Hay otra viuda en la Biblia que se llama Ruth. Ruth era una Maobita, Ruth era una moabita, quindi non era giudea, o sea, no era judía, ma suo marito era giudeo. pero su esposo era judío. Suo marito se ne andò fuori dalla Giudea Su esposo se fue fuera de la Judea e andò a Moab y se fue a Moab. e lì sposò questa Maobita, Y ahí se casó con esta moabita, Ruth. Ruth.
Lei non conosceva il Dio di suo marito. Ella no conocía de Dios, de su esposo. Suo marito morì. Su esposo se murió. Morirono pure i figli. Se murieron también los hijos. E rimase solo lei con sua suocera. Y quedó Scusa. Y quedó solo ella con su nuera. Sua suocera. Sua suocera, non ho detto. Ruth con su suegra. Ho detto, con sua suocera, ok. Ruth era nuova. E quindi che cosa successe? Entonces, ¿qué pasó? Successe che anche loro si morivano di fame. Que también ellos se morían de hambre. Perché morirono il marito e i figli. Porque murieron el esposo y los hijos. E allora Noemì, Entonces Noemí, che era la suocera, que era la suegra, disse: io me ne torno al mio paese. dijo, yo me regreso a mi país. Tu rimani qua, Tú quédate aquí, con i tuoi, con los tuyos, con i tuoi parenti. con tu familia. Sai una cosa? ¿Sabes algo? Quando tu incontri un figlio di Dio Cuando tú encuentras un hijo de Dios o una figlia di Dio, o una hija de Dios, tu ti rendi conto che ha qualcosa tú te das cuenta que tiene algo che tu ne hai bisogno. que tú necesitas, Vieni più vicino. Che tu ne hai bisogno. que tú necesitas, Assolutamente. absolutamente. Lei vedeva in Noemi Ella vio en Noemí che lei adorava un Dio que ella adoraba a un Dios che lei non conosceva. que ella no conocía, Adorava un Dio adoraba a un Dios che anche in mezzo alle afflizioni, que también en medio a aflicciones, in mezzo alle prove, en medio a pruebas, poteva dargli la pace comunque. podía tener paz. E lei disse, questa Ruth, la vedova, Y ella dijo, Ruth, la viuda, io non torno dai miei, yo no regreso a los io míos, non vado ai Moabiti, yo no voy a los io ti moabitas, seguirò dovunque andrai. yo te voy a seguir donde tú vayas, Se tu vai, dovunque vai io verrò, donde tú vayas yo iré, e il tuo Dio sarà il mio Dio. y tu Dios será mi E il tuo Dios, Dio sarà anche il mio Dio. y tu Dios será Perché también il mi Signore Dios. supplì anche a lei, se voi sapete. El Señor suplió también a ella, Perché da lì viene Davide, porque de ahí da viene, quella discendenza poi viene Davide, de esa descendencia viene David, e da Davide viene il nostro Signore Gesù. y de David Amen? viene nuestro Señor Alleluia. Jesús. Grazie a Dio per quella scelta. Gracias a Dios por ese acto, Perché se lei rimaneva a Moab, porque si ella regresaba a Moab, lei non poteva essere ella no podía ser la grande benedizione la gran bendición per tutte le nazioni. para todas las naciones. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Un'altra vedova Otra viuda si chiama Anna. se llama Ana. Non andiamo a leggerlo, No vamos a Siamo nel libro di leerlo. Samuele. En el libro de Samuel L'avete sentito parlare? han oído hablar de E poi eso. c'è un'altra Anna ancora Y luego hay otra Ana che troviamo nel Nuovo Testamento, nel Vangelo que encontramos en el Nuevo Testamento, en el Evangelio di Luca, de capitolo Lucas, en el capítulo 2. 2. Questa donna aveva 84 anni. Esta mujer tenía 84 años. 84 anni. 84 C'è años. qualcuno qua che ha 80 anni? ¿Alguien aquí tiene 84 años? 80 Chi ne ha años. 70? ¿Que tiene 70? Qualcuno qua ha 70, 71, 70? 70. Chi? Quanti ne hai? 79. Quanti ne hai? 71. Hai ancora 70 tanto da fare. Tienes mucho de hacer. Molto, ma molto da fare. Tienes tanto de hacer. Questa donna 84 anni. Esta mujer, 84 dice che años, stava tutti i giorni al tempio. dice que todos los días pasaba en el templo. Stava tutti i giorni al tempio. Todos los días se iba al templo. Cosa faceva? ¿Y qué hacía? Digiunava, Ayunaba, lodava, alababa, adorava adoraba e serviva a Dio y servía a Dios tutti i giorni. todos los Dice días. notte e giorno. Dice día y noche. Una donna di 84 anni. Una mujer de 80 años. ¿Y quién fue ella? Fu la prima donna Fue la primera mujer che profetizzò, que profetizó che riconobbe y que reconoció che Gesù Cristo era il Messia. que Jesucristo era el Quando arrivò Mesías. Gesù che era un bebito, Cuando llegó Jesús, que era un bebito, che lo portarono al tempio, y lo llevaron al templo, lei profetizzò. ella Dice, profetizó questo è un figlio di Dio. y questo dijo, è il este Messia. es un hijo de Dios, Él es el Mesías. Quando tu sei in contatto con il Signore, Cuando tú estás en contacto con el quando tu cuore è Señor, vicino a Dio, cuando tu corazón está cerca de Dios, allora sì, il Signore si manifesta nella tua vita in una maniera entonces incredibile. sí, el Señor se manifiesta en tu vida de una manera Tu diventi increíble. la voce di Dio. Tú te vuelves la voz de Dios. Alleluia, gloria a te, Signore. Gloria a ti, Señor. Te la giriamo, Te la giriamo. Alleluia, gloria a Dio. Gloria a Dios. C'è un'altra vedova, Hay otra viuda, la vedova di Nain. la viuda Nain. de Naín. Nain è una città. Naín. Di Nain. Questa vedova Esta viuda
Era morto il marito, che se non Se- era vedova, Se había muerto el esposo, però gli era morto anche il suo unico figlio. pero también se murió su único hijo. È un problema per le vedove, eh? Es un problema para las È viudas un problema quando tu rimani da solo cuando te quedas solo e forse non hai neanche una famiglia vicino, y quizás no tienes ni la familia cerca. a volte non hai proprio nessuno. A veces no tienes a E nadie. forse alcuni di voi qua sono venuti da soli, Quizás algunos de ustedes han venido aquí e solos non ha parenti qua. y no tiene familia aquí. Immagina di perderti tutto. Imagínate perder todo. Io so che a qualcuno di voi è successo anche questo, Yo sé que a algunos de ustedes les ha pasado esto, però il Signore conosce il cuore di ognuno. pero el Señor conoce el corazón de cada uno. Il Signore andò, consolò questa donna, El Señor fue y dio consolación a esta mujer. questa donna riebbe suo figlio. Esta mujer Riebbe suo figlio. y tuvo a su hijo. Nel Vangelo di Marco si parla di un'altra vedova, En el Evangelio de Marcos se habla de otra viuda, capitolo 12, en el capítulo 12. era una donna molto povera. Era una mujer muy pobre. Poi vi spiegherò perché erano povere queste vedove. Luego yo les voy a explicar por qué eran pobres estas viudas. E dice che Gesù stava nel Tempio Y dijo que Jesús estaba en el templo e stranamente Gesù fece una cosa che non era normale fare da parte sua. y Jesús hizo algo que no era normal hacer de parte de él Si mise così y se puso sentado e guardava quelli che buttavano i soldi nelle offerte. y miraba a aquellos que botaban el dinero en las ofertas. Siccome Gesù vede nel cuore delle persone, Como Jesús ve en los corazones de las personas, gli disse ai discepoli: dijo a los discípulos, vedete questa donna? ven a esta mujer, È molto povera, es muy pobre, però io vi dico pero yo les digo che lei ha messo tutto quello che aveva. que ella ha dado todo lo que ella tenía. Perché fece questo? ¿Por qué hizo esto? Tu non puoi mai dare il meglio al Signore. Tú nunca puedes dar Il meglio al Signore. lo mejor al Non Señor. sto parlando di soldi, No estoy hablando de dinero, parlo di se stessi, della vita. hablo de nosotros mismos, de la vida. Tu non potrai mai dare il meglio al Signore Tú nunca podrás dar lo mejor al Señor se tu non lo ami quanto Lui ti ama. si tú no lo amas Non cuanto potremo mai Él te amarlo- ama. Non potremo amarlo quanto Lui ci ama. No vamos a poder amar como Él nos ama, Però noi diamo pero nosotros damos ai nostri amici, a nuestros amigos, ai nostri parenti, a nuestros familiares, al nostro marito, a nuestro esposo, a nostra moglie, a nuestra esposa, ai nostri figli, a nuestros in hijos, proporzione a quanto amiamo. en proporción a cuánto amamos. In base a quanto amiamo noi diamo. En base a cuánto amamos, vivimos. E questa donna fu grandemente benedetta. Y esta mujer fue grandemente bendecida. Cosa hanno in comune tutte queste vedove? Ce n'è un'altra, ma vado avanti, no, non voglio... ¿Qué Cioè, tienen en común todas estas viudas? Che cosa hanno in comune queste vedove? ¿Qué tienen en común? Volete sapere? ¿Quieren saberlo? Niente. Nada. Non hanno niente. No tienen nada. Perché non gli è rimasto niente. Porque no les quedó nada. Perché è morto l'amore della loro vita, Porque murió el amor de su vida, il suo sposo. su esposo. Hanno in comune niente. No tienen nada en común. Cosa hanno in comune le vedove nella Bibbia? ¿Qué tienen en común las viudas en la Biblia? Il dolore, El dolor, la sofferenza, el sufrimiento, la solitudine, la solitud, la miseria. la miseria. Dobbiamo capire Tenemos que entender che le vedove, que las viudas, 2000 anni fa, hace 2000 años, 3000 anni fa, hace 3000 años, 4000 anni fa, hace 4000 años, non avevano assistenza sociale. no tenían asistencia social. Non c'era l'INPS. No estaba el IMSS. Non aspettavano il reddito di cittadinanza. No esperaban el rédito. Non c'era nessuna assistenza. No tenían ningún tipo de Se asistencia. avevano la misericordia che un parente le accoglieva Si tenían la misericordia que un pariente las podía tener o un figlio vivo, o un hijo vivo, potevano andare avanti. podían ir adelante. Altrimenti vivevano di stenti. Si no, vivían carencias, De carencias. de carencias. Vivevano di carenza. Quindi non avevano niente. Non avevano niente. No tenían nada, Dovevano rascimolare. tenían que coger,
Ma che cosa avevano però in comune queste vedove? Pero ¿qué tenían en común estas viudas? La resa, Que se rendían, la speranza, la esperanza, la fede in Dio. la fe en Dios. Avevano niente, No tenían nada, ma allo stesso tempo avevano tutto. pero al mismo tiempo tenían todo. Non avevano niente, No tenían nada, ma nello stesso tempo avevano tutto. pero al mismo tiempo tenían todo. Perché quando finisce l'uomo, Porque donde termina el hombre, lì inizia Dio. ahí empieza Dios. Quando l'uomo smette, Cuando el hombre para, allora lì inizia Dio. entonces ahí empieza Ecco che Dios. cosa avevano in comune queste Esto es vedove. lo que tenían en común estas viudas. Quando noi non abbiamo più niente a cui aggrapparci, Cuando nosotros ya no tenemos nada donde agarrarnos, quando non abbiamo più niente da trattenere, cuando no tenemos nada de tener, quando non abbiamo più niente da rinunciare, cuando ya no tenemos nada de que renunciar, quando arriva la completa resa a Dio, cuando llega el completo rendirse a Dios, quando siamo disposti a perderlo tutto, cuando estamos dispuestos a perderlo todo, a rinunciare a tutto, a renunciar a todo, per seguire a Cristo, para seguir a con Cristo tutto il cuore, con todo el allora corazón, tu puoi vedere la potenza di Dio nella tua vita. entonces tú puedes ver el poder de Dios en tu vida. Cosa avevano in comune? ¿Qué tenían en común? Niente. Nada. Cosa perdono? ¿Qué pierden? Niente. Nada. Se non hai niente non perdi niente. Si no tienes nada, no pierdes nada. L'unica cosa che ti rimane quando non hai niente Lo único que se te queda cuando no tienes nada è la speranza. es la esperanza. È la speranza. Es la esperanza. È affidarti completamente a Dio. Es confiar totalmente en Dios. E allora che il niente Y entonces ahí el nada si trasforma in tutto. se transforma en tutto todo. perché En hai solo todo. Dio nella tua vita. Porque es solo Dios en tu vida. Allora il tuo niente si trasforma in fede Entonces tu nada se transforma en fe. e la fede si trasforma in miracolo. Y la fe se transforma en Amen? milagro. Alleluia, gloria a Dio. Gloria a Dios. Quando io e te, quando tutti noi Cuando tú y yo, cuando todos nosotros non abbiamo niente a cui aggrapparci, no tenemos nada donde agarrarnos, niente, nada, se non solo al Signore, sino solamente el Señor, allora i tuoi occhi vedranno la gloria di Dio. entonces tus ojos verán la gloria de Dios. Come questa storia che abbiamo appena letto, Como esta historia que hemos leído, la vedova di Sarepta. la viuda de Sarepta. Siamo nell'850 a.C. Estamos en el 850 antes de Cristo. C'è una grandissima carestia. Hay una grandísima sequía. Mancano acqua, mancano cibo. Falta agua y falta comida. Però il problema non è il tempo, Pero el problema no es el tiempo, non è l'effetto serra, no es el efecto sierra. ok? Non è colpa del gas, delle automobili. No es culpa de gas, de carros. No, no. No. Il problema è che non piove, El problema es que no llueve, che ha causato questa catastrofe, que ha hecho que venga esta sequía. è il peccato. Y el pecado, È il peccato del popolo di Dio. el pecado del pueblo de Dios. Dio chiuse il cielo Dios cerró los cielos affinché non piovesse più. para que ya no lloviera. In Deuteronomio En Deuteronomio parla proprio di questo. habla de esto. Dice che se noi non obbediamo alla parola di Dio, Dice que si no obedecemos a la palabra de se non Dios, seguiamo il Signore, si no seguimos el i Señor, nostri cieli diventeranno di rame. los cielos se vuelven de bronce Sì, bronzo, sta bene. E la terra di ferro. y la tierra de hierro. Che cosa ci fai te con pezzi, con la chiesa? Puoi seminare nel ferro? ¿Qué haces tú con el hierro? Puedes sembrar. E se il cielo è di rame, Y si el cielo está de bronce, come fa a buttarti giù pioggia? ¿cómo cae la lluvia? Questa era la maledizione che il Signore Esta era la maldición que el Señor aveva detto había dicho al suo popolo a su pueblo che ci sarebbe stata que llegaba se loro si fossero allontanati da Dio. si ellos se alejaban de Dios. Il popolo si era corrotto, El pueblo se había corrompido, si era allontanato da Dio, se había alejado de Dios, facevano le cose più abominevoli hacían cosas abominables. e la colpa maggiore Y la culpa mayor era di un uomo e di una donna. era de un hombre y de una mujer. Poi il popolo seguì. Y luego el pueblo siguió. Era il re Acab Era el rey Acab e la regina Jezabel. y la reina Jezabel. Avete mai sentito parlare? ¿Han oído hablar de esto?
Il re Acab era il re di Israele El rey Acab era el rey de e Israel aveva un compito ben preciso, y tenía una tarea muy precisa, come tutti i re di Israele. como todos los reyes de Israel. Era far rispettare le leggi di Dio, Era hacer respetar las leyes de Dios. doveva far sì che il popolo di Dio camminasse in integrità Él tenía que hacer que el pueblo de Dios caminara de una manera íntegra e servisse a Dio. y servicio a Dios. Ma invece Acab Pero en vez Acab fu il re più perverso di Israele, fue el rey más pervertido de Israel, il più iniquo. el más inicuo. E la moglie di Acab, Y la esposa de Acab, la regina, la reina, era 100 volte peggio. era 100 veces peor. Lei era figlia di un sacerdote Ella era hija de un sacerdote fenicio eh, Fenicia. de Fenicia che si chiamava Etbaal. que se llamaba Hetbal. Suo padre era re Su padre era rey e sacerdote y sacerdote e si chiamava Etbaal, y se llamaba Hetbal, che significa que significa uno solo con Baal, uno solo con Baal, unito a Baal, unido a Baal, lo sposo di Baal. el esposo de Baal. Sapete chi è Baal, vero? ¿Saben quién es Baal? È un demonio, no? Es un demonio. Baal Belzebù. Baal Belzebub. Acab si alleò con lei, con il suo nemico peggiore, Acab fue aliado de su peor enemigo, con i fenici, con los de Fenicia, perché aveva paura. porque tenía miedo. E allora si alleò col nemico. Entonces él se unió con el enemigo. Voi sapete che non possiamo fare alleanza col diavolo, vero? Ustedes saben que nosotros podemos unirnos al diablo. Voi sapete che non c'è compromesso col diavolo, vero? Ustedes saben que no hay compromiso con Chi el ha studiato diablo. un po' la religione buddista Quien ha estudiado un poco la religión budista, sa che Buddha saben que Buda vinse Satana venció a Satanás dandogli da mangiare. dándole de comer. Ora immaginiamoci se diamo da mangiare a Satana Ahora e lo vinci. imaginémonos si damos de comer a Satanás, lo ganamos. Chissà come era felice Satana. ¿Cómo era feliz Satanás? Satana non lo vinci dandogli da mangiare. Satanás no lo ganas dándole de comer. Non lo metti a tavola con te. No lo pones a la mesa contigo. Non puoi discutere con lui. No puedes discutir con él. Non c'è comunione tra luce e le tenebre. No hay comunión en luz y tinieblas. Possiamo servire Dio e Mammona. No podemos servir a Dios y O Mamona. sei con me o sei contro di me. ¿Estás conmigo o estás contra de O mí? sei vivo o sei morto. O estás vivo o estás muerto. O sei per Dio o sei per Satana. O Amen? estás con Dios o estás con Satanás. E lui fece invece questo compromesso. Y él hizo este compromiso. Fece la peggior cosa della sua vita. Hizo la cosa peor de su vida. Fece la cosa peggiore della sua vita. Hizo la peor cosa de su vida. Perché Porque lei con suo padre, ella con su padre, che praticavano l'idolatria que practicaban la idolatría e le peggior cose occulte, stregoneria, y las cosas peores de la brujería y del oculto, che adoravano i demoni, que adoraban a demonios, fecero di tutto hicieron de todo per distruggere gli altari di Dio. para destruir los altares de Dios. Uccisero i profeti Mataron a profetas de Dios. e al loro posto misero profeti di Baal. Y en el lugar de ellos pusieron profetas de Baal. E tutto questo Y todo esto, lei lo fece ella lo hizo davanti agli occhi del marito. ante los ojos del esposo. E il marito cosa fece? ¿Y el esposo qué hizo? Si girava di là. Se volteaba. Stava uccidendo il suo popolo. Estaba matando su pueblo. Stava portando dentro l'idolatria, Trajo adentro la idolatría, la maledizione. la maldición, E il marito si girava dietro. y el esposo se volteaba. Uomini, Hombres, Hombres, noi abbiamo una responsabilità. nosotros tenemos una Noi responsabilidad. abbiamo una responsabilità davanti a Dio. Tenemos una responsabilidad Ogni ante uomo ha Dios. una responsabilità davanti a Dio. Cada hombre tiene una responsabilidad ante Non Dios. facciamo come Adamo che deve la colpa a Eva, eh? No hay que hacer como Adán que dio la culpa a Eva. Tu tieni una responsabilità davanti al Signore. Tú tienes una responsabilidad ante Dios. La Bibbia dice che Dio ha dato come l'uomo La Biblia dice que Dios ha dado al hombre la responsabilità della casa. la responsabilidad de la casa. Cioè non schiacciamo le mogli e diamo la colpa alle mogli. O sea, no aplastemos a las esposas y damos la culpa a la esposa. Ognuno si prenda la propria responsabilità. Cada uno coja su propia responsabilidad. Amen? Amén. Alleluia. Quindi questo uomo Entonces, este hombre permise che sua moglie permitió que su esposa portasse l'idolatria in tutta la nazione. traiga la idolatría en toda la nación. Allora Dio che cosa fa? Entonces, ¿Dios qué hizo? Suscita un profeta. Hace salir un profeta, Elia. Elías, Il profeta Elia. el profeta Elías. In mezzo a tutto questo disastro En medio de todo este desastre, suscita un uomo di nome Elia. hizo salir un hombre llamado Elías. Non sappiamo niente di lui. No sabemos nada de él. Lo conosciamo da qua, Lo conocemos de aquí, da qui.
de aquí. Dice solo che era di Tisbita, Dice solo que era tisbita, quindi era una tribù o sea, era una tribu che veniva da Manasse, que venía de Manase, una delle 12 tribù, una de las 12 tribus, una di quelle 12 tribù che erano disperse. una de esas 12 tribus que estaban desperdidas. Per 2700 anni Por 2700 años, la tribù di Manasse la tribu de non Manase si sapeva che fine aveva fatto. no, Sono più indietro perché no se sabía dónde había terminado. se non vedete mettete più qua. Per 2700 anni pensavano che era dispersa la tribù di Manasse, Por 2700 años creyeron que estaba perdida la tribu de ma Manase. nel 2006, Pero en el 2006, nel 2006, en el pensate, 2006, in India en India è stata ritrovata han encontrado una discendenza della tribù di Manasse. una descendencia de la tribu de Manase. 7000 discendenti della tribù di Manasse. 7000 descendientes de la tribu de E Manase. sapete che cos'è successo? ¿Y saben qué pasó? Si è compiuta la profezia. Se cumplió la profecía. Isaías 66. Isaías 66, Jeremías 29, que el Señor negli ultimi tempi en los últimos avrebbe tiempos fatto ritornare había que regresar tutti la tribù di Israele toda la tribu de perché si Israel compisse la profezia. para que se cumpla la Prima que profecía Cristo ritorni. antes que Cristo E regrese. adesso cominciano a ritornare in Y Israele. ahora empiezan a regresar. Aleluya. Aleluya. La parola di Dio è precisa e perfetta. La palabra de Dios es precisa y Lui era uno di perfecta. questa tribù. Él era uno de esta tribu. E voi sapete che Elia ritornerà. Y ustedes saben que Elías va a Sarà regresar. uno dei due testimoni. Será uno de Negli los dos ultimi tempi. testigos Ok. de los últimos Non tiempos. apro questo. Y no abro este. Elia è una garanzia. Elías es una garantía. Dice il suo nome. Lo dice su nombre. Eliuya. Eliuya. Eliuya Eliuya. in ebraico. Del hebreo. Elia. Elíya. Che vuol dire Dio è il mio Signore. Que significa Dios es mi Señor. Oppure Dio è il mio vero Signore. O Dios es mi verdadero Señor. Il profeta Elia impersonifica perfettamente il suo nome. El profeta Eli Elías vuol dire Dio, Yahweh, ok? Giusto per capire, per farvi capire. interpreta su nombre. Dios, el Señor. Elia viene suscitato da Dio per combattere Elías lo trajo el Señor para luchar contro l'idolatria, contra la idolatría, l'adorazione di Baal, la adoración de Baal, come abbiamo appena cantato. como hemos cantado, Chiamati a lottare, llamados a luchar, boom, boom. Far guerra nei cieli, hacer guerra en los cielos, boom, boom. pum pum. Combatteremo Vamos a luchar e la vittoria avremo. y la victoria vamos a tener. Vinta la morte! La muerte está vencida, La morte sta vencida, anche se moriamo. aunque moramos. Per il sangue dell'agnello, Por la sangre del Cordero, per la sangue dell'agnello, por la sangre del Cordero, vinceremo. nosotros vamos a ganar per mezzo della sua parola. Amen. por medio de su palabra. Aleluya, gloria a Aleluya, gloria a Dios. Baal era una divinità pagana. Baal era una divinidad pagana. Il suo nome vuol dire padrone. Su nombre significa patrón. Incuteva paura. Él daba miedo. Sì, incuteva paura. Sì, Terrore, dava incuteva miedo, terror. Terrore, incuteva terrore. E le persone lo servivano per terrore, Y las personas lo servían por terror. perché altrimenti Baal li malediceva. Porque si no, Baal los maldecía. Sai, voglio dire una cosa che dico sempre, no? Quiero decir algo que siempre digo. Non ci vedono così. Anche quando ero sul lavoro mi divertivo a dire queste cose, no? Quando lavoravo in ditta. También cuando yo trabajaba en el lugar del trabajo, me Mi gustaba chiamavano- decir estas mi cosas. chiamavano l'uomo del libro nero. Me llamaban el hombre del libro negro, Del libro negro, no? Perché ci avevo portato sempre la Bibbia, no? porque siempre llevaba la Biblia. Immensa. E c'erano alcuni che bestemmiavano. Y algunos Bestemmiavano contro Dio, no? Porco qui, porco là, contro Dio. blasfemaban contra Dios. E dicevo, perché non bestemmi Satana? Y yo decía, ¿y por qué no blasfemas Perché contra non bestemmi? Satanás? Sai perché? Perché sei un codardo. ¿Sabes por qué? Porque eres un cobarde. Perché Dio è buono. Porque Dios es bueno, Dio è buono. porque Dios es E bueno non ti manda all'inferno perché hai bestemmiato. y no te manda al infierno porque has blasfemado. Però tu sai Pero tú sabes che se cominci a bestemmiare Satana, que si tú empiezas a blasfemar a Satanás, quello ti maledisce. él te maldice. La tua vita è distrutta. Tu vida destruida, Sei un codardo. eres un cobarde. Un vero uomo di Dio Un verdadero hombre de Dios non bestemmia Dio, no? no blasfema a Dios. Se sei un vero uomo, allora bestemmia Satana. Si tú eres un verdadero hombre, yo no entonces creo blasfemas a en Dios. Ahora, ¿por qué Satanás. bestemi Dio? Yo no creo en Dios, entonces ¿por qué blasfemas a Dios? Baal era una delle divinità più potenti Baal era una de las divinidades más poderosas che adoravano i fenici.
que adoraban los fenicios. ma aveva molti nomi. Pero tenía muchos Per nombres. esempio Beelzebù, Baalzebù, Por ejemplo, Belzebú, Baal-Zebú, che vuol dire il dio delle mosche, que significa el dios de las moscas, della spazzatura. de la basura. Baal-Zephon, Baal-Zephón, che era il dio delle montagne. que era el dios de las montañas. Baal-Tamuz, Baal-Tamuz, che era il dio della que resurrezione. era el dios de la resurrección. Non vado avanti. No sigo. Gli facevano sacrifici umani. Les daban sacrificios humanos. E quello che lei cercò di fare è sostituire il vero Dio Y lo que ella trató de hacer era sustituir el verdadero Dios al posto dell'unico vero Dio. en lugar del único verdadero Dios. Questa donna fu terribile, Esta mujer fue terrible. perseguitò, Persiguió, espropriò terreni cogió terrenos e per ultimo y por último usò la seduzione sessuale. utilizó la seducción sexual. Così questa nazione cadde nella maledizione completa. Así esta nación cayó en la maldición completa. Per questo che venne fame, sete, Por eso vino hambre y sed, criminalità, criminalidad, demoni dappertutto. demonios donde sea. In ogni luogo c'era maledizione. En todo lugar había maldición. Elia andò dal re, Elías fue donde el rey, andò dalla regina fue donde la reina e le disse: y le dijo, se tu ti penti, si tú te arrepientes, Dio toglierà la maledizione. Dios sacará la maldición. Altrimenti, Si no, per 3 anni e mezzo, por 3 años y alla mia medio, parola, a mi palabra non ci sarà neanche una goccia d'acqua. no va a caer ni una gota de agua. Che cosa fecero loro? ¿Qué hicieron ellos? Pensate che si pentirono? Pensaron que se arrepintieron. Guardate che quando un cuore è duro, Miren que cuando un corazón está duro, è difficile che si pieghi. es difícil que se Muy doble. difícil. Es muy difícil que Deve se doble. arrivare la carestia. Tiene que llegar la sequía. Deve arrivare proprio che il Signore punisce tremendamente. Tiene que llegar un castigo de La parte de Dios. calamidad. La calamidad. Ora Dio parlò a Elia. Ahora Dios habló a Elías. Elia disse: non ci sarà più pioggia. Elías dijo, ya no va a haber E lluvia. non ci fu pioggia. Y no hubo E lluvia. venne la carestia. Y vino la sequía. La gente moriva di fame. La gente se moría de Gli hambre. animali morivano di fame. Los animales se morían de hambre. Era un disastro su tutta la nazione. Era un desastre sobre toda la Dio nación. parlò a Elia e disse: vai al torrente Cherit. Dios habló a Elías y le dijo, vete al arroyo Cherit, Kerit, che è di fronte al Giordano, que está enfrente al Jordán, perché io lì ti darò da bere. porque yo ahí te voy a dar de beber. La parola Cherit, La palabra Kerit Cherit, vuol dire separazione, significa separación, dividere. dividir. Cioè vai nel torrente della separazione, O sea, ve al arroyo de la separación, separati dal male, separados del mal. separati da questo spirito mundano. Sepárate de este espíritu È mundano. come se rappresentasse la santità. Es como que si representa la santidad. Vai a beverati Ve y bebe della santità. de la santidad. Separati dal male. Sepárate de lo Non hai malo. comunione con il No male. tengas comunión con lo malo. Vai via dalla città Vete de la ciudad e vai di fronte al Giordano. y vete enfrente al La Jordán. parola Giordano, La palabra Jordán, el río Jordán, Jordan, Jordán, vuol dire fiume della giustizia. Dan vuol dire giustizia. Dan Infatti significa- Daniele, se vuoi sapere il nome d'animale. Dan significa justicia, Jordán, río de la justicia, Rio della giustizia, fiume della giustizia. río de la justicia. E quel fiume lì era dove si era battezzato Gesù, Ese río era donde se bautizó Jesús, dove battezzava Giovanni Battista, donde bautizaba Juan el Bautista dove si battezzarono anche gli apostoli. y donde se bautizaron los apóstoles. Santità e Santidad giustizia. y justicia. Vai là dove c'è la santità e la giustizia. Ve ahí donde está la santidad y la justicia. Vi ricorda nessun passo? ¿Les recuerda un pasaje bíblico? Luca 1,75. Lucas 1, 75. 75. Alla nascita di Gesù El nacimiento de ci Jesús fu una proclamazione. hubo una proclamación. Dice affinché Dijo, ¿para qué? noi, Nosotros, liberati dalla mano dei nostri nemici, librados de la mano de los enemigos, serviremo Dio senza paura, vamos a servir a Dios sin miedo, in santità en santidad, e giustizia justicia, tutti i giorni della nostra vita. todos los días de nuestra vida. In questo momento ci ricordava questa profezia. En este momento nos recordaba esta profecía. Ora, verso 4 ci dice En el versículo 4 nos dice que el Señor ordenó a los cuervos di dargli da mangiare de darles de comer ai corvi, a los cuervos che mattina e sera. mañana y tarde.
Attenzione perché il corvo Atención, porque el cuervo non era come la colomba. no es como la paloma. La colomba viene raffigurata come lo Spirito Santo, La paloma es como la refiguración del Espíritu Santo, ma il corvo no. pero el cuervo no. Il corvo è un animale impuro, El cuervo es un animal impuro, nero, negro, becco nero. con el pico negro. Venivano considerati animali impuri, Eran considerados animales impuros. venivano considerati uccelli del malaugurio. Eran considerados Nella mala suerte. de la mala suerte. Non so se ancora oggi è così più o No meno. sé si hoy en día también es así, Per la loro forma di vivere, pero su manera de vivir, per come loro si cibano, por cómo ellos comen, per il loro gracchiare. Cra, cra. por cómo ellos hacen. Cioè, non ho niente contro i corvi, Yo no tengo nada contra los Perché poi vediamo cuervos. che i corvi sono più bravi degli uomini. Luego vemos que son Sono come dei piccoli avvoltoi. como pequeños buitres. Sono associati ad animali che annunciano il male. Son como animales que anuncian el mal. Sono sempre associati alle streghe, Son siempre asociados a las brujas, alla morte, a la muerte, alla desolazione, a la come desolación, troviamo in Sofonia. como encontramos Nel en libro di Sofonía. Dio poteva inviare dei camerieri, Dios podía enviar meseros, maggiordomo, mayordomo, per dar da mangiare meseros para dar de comer a Elia. a Elías. E invece no, Pero en vez no, gli manda dei corvi, mandó cuervos, dei corvi, cra, cra. mandó cuervos. Dio guarda molto al cuore dell'uomo. Dios mira el corazón del hombre. Perché vengono considerati così i corvi? ¿Por qué son considerados así los cuervos? Perché i corvi si nutrono di animali morti, Porque los cuervos comen de animales muertos. delle carogne. Vengono chiamati carogni, poverino. Son llamados, Carogno, no? bueno, de animales muertos. Animale morto. Quindi per questo motivo venivano Por esta razón, considerati animali impuri, eran considerados animales impuros, perché mangiano la morte. porque comen la muerte. Ora, Dio voleva vedere Dios quería ver il cuore di Elia, el corazón de Elías. voleva vedere l'obbedienza del profeta Elia. Él quería ver la obediencia del profeta Lo stava Elías. preparando per un compito maggiore. Lo estaba preparando para una tarea mayor. Così ordinò ai corvi di portarli a mangiare mattina e sera. Así que ordenó a los cuervos que le den de comer mañana y tarde. Però io vorrei farvi notare una cosa. Pero yo quiero hacerles ver algo. Il tempo fu lungo, El tiempo fue muy largo. Fu molto lungo. Fue muy largo. Alcuni studiosi dicono forse un anno. Algunos estudiosos dicen quizás un año. Per un anno intero forse Por un año entero quizás, questi corvi estos cuervos prendevano del pane, cogían pan, lo portavano, lo llevaban, prendevano della carne, cogían glielo portavano carne y lo mattina llevaban e sera. mañana y tarde. Sai che cosa voglio dirti con questo? ¿Sabes qué te quiero decir con esto? Ci sono molti animali Hay muchos animales che sono più fedeli que son más fieles degli uomini, de los hombres, che sono più obbedienti degli uomini. que obedecen más que los hombres. Per un anno intero Por un año entero gli portavano pane e carne. llevaban pan y carne E preferirono prima scibare il profeta di Dio che se stessi. y prefirieron dar de comer primero al profeta de Dios que a ellos mismos. Sai che cosa vuol dire questo? ¿Sabes qué significa esto? Dio può utilizzarsi di tutto, Que Dios puede utilizarse de todo, qualsiasi cosa. de cualquier cosa. Se noi andiamo a vedere sulla storia di Balak e Balaam, Si nosotros vamos a ver la historia de Barak y Balaam, che sono un re e un profeta, que son un rey y un profeta, Dio parlò per mezzo di un asino, Dios habló a través de un asno. perché quando l'uomo è duro, Porque cuando el hombre es duro, Dio usa qualsiasi cosa. Dios utiliza cualquier Per poterti cosa parlare. para poderte hablar. Così lui si utilizzò di corvi Así que él se utilizó de cuervos per nutrire Elia. para nutrir a Elías. Gloria a Dio. Gloria Io a Dios. Una volta ho letto la storia Yo una vez leí la historia in un libro en un libro cristiano cristiano e ricordo che mi aveva colpito questa storia. y recuerdo que algo me impactó. Parlava di avere fede in mezzo alle prove. Hablaba de tener fe en medio de las pruebas. Parlava di una donna che era rimasta vedova Hablaba de una mujer que quedó viuda
In tempo di guerra però, en tiempo de guerra. non avendo nessun tipo di sostegno, si No, raccontava, no teniendo ningún sustento, se e aveva dei contaba, bambini piccoli, y tenía hijos pequeños, andava per le case a bussare, se iba por las casas tocando la puerta, chiedendo un aiuto, pidiendo ayuda, un po' di cibo. un poco de comida. Un giorno bussò alla porta di un uomo molto ricco Un día tocó la puerta de un hombre muy rico e gli chiese da mangiare y le pidió de comer per lei e per la sua famiglia. para ella y su familia. E lei gli disse, nel nome del buon Dio, Y ella le dijo, en el nombre del buen Dios, te ruego, puoi aiutare la mia famiglia? ¿puedes ayudar a mi familia? Sono vedova, Soy viuda, dacci qualcosa da mangiare danos algo de comer, per me e per i miei figli. para mí y para mis hijos. Si racconta che quest'uomo molto ricco Se contaba que este hombre muy rico ebbe una gran compassione tuvo mucha compasión e uscì fuori con molto cibo, y salió con mucha comida, ma gli disse, pero dijo, ricordati bene recuérdate bien che sono io che ti do questo. que soy yo que te doy esto. Il tuo Dio non è buono. Tu Dios no es bueno. Se il tuo Dio fosse buono, Si tu Dios fuese bueno, non avrebbe fatto morire tuo marito. no hacía morir a tu esposo. Se il tuo Dio fosse buono, Si tu Dios era bueno, tu non saresti qui come una miserabile a chiedere aiuto. tú no estarías aquí como una miserable pidiendo Così ayuda. questa sera quando vai a casa, Así que esta noche cuando tú regreses a casa, ricordati di me, recuérdate de mí, perché sono io il tuo benefattore. porque soy yo tu Benefattore. aquel que te hace el bien. Non è il tuo Dio. No es tu Dios. Non esiste un Dio. No existe un Dios. Lei dice che prese queste cose Ella dice que ella cogió estas cosas e in silenzio, y en silencio, senza reclamare, sin reclamar, e se ne andò. se fue. Si racconta che la donna quando giunse a casa in questo racconto Y en este cuento dice que la mujer regresó a casa, chiamò i bambini llamó a los niños e gli disse, y les dijo, oggi è successa una cosa incredibile. hoy ha pasado algo increíble. Guardate quanto cibo. Miren cuánta comida. Che miracolo. ¡Qué milagro! È incredibile. Es increíble. Pensate. Piensen. Il nostro Signore Nuestro Señor si è usato perfino del diavolo. se utilizó hasta del Si è diablo. usato perfino del diavolo. Se utilizó hasta del diablo para darnos de comer. ¡Gloria a Dios! Alleluia. ¡Aleluya! Gloria al Signore. Tutti Gloria al ringraziarono il Señor. Signore. Y todos Non so se è agradecieron una al storia vera o Señor. no, Yo no sé si es una historia real o no, però mi colpì, mi è rimasta ancora in mente. pero me questa impactó, cosa. se me quedó en la Alleluia. mente. Ma vediamo nella Bibbia tante volte queste cose. Pero nosotros vemos en la Biblia muchas veces, Perché Dio è fedele. porque Dios es fiel, Non è cambiato, no ha cambiado, es el mismo ayer, hoy y para Come dice la siempre. Scrittura. Como dice la Escritura, Non importa in quale tempesta passiamo. no interesa en qué tempestad tú puedas pasar, Non importa se c'è avversità, no interesa las adversidades, se è abbattuta qualche carestia. si hay sequía. Dice in Filippesi 4:19. En Filipenses 4:19 dice, Ora il mio Dio, ahora mi Dios supplirà va a suplir splendidamente de una manera espléndida in ogni vostro bisogno, en cada necesidad, secondo le ricchezze che ci sono in Cristo Gesù. según las riquezas que están en Cristo Jesús, que son inmensas. Salmo 34:9. Salmos 34:9. Temete il Signore, Teman el Señor, o voi che siete consacrati a Lui, ustedes que son consagrados a Él, perché niente viene a mancare porque nada va a a faltar quelli che lo temono. a aquellos que lo temen. Niente mancherà Nada a faltará quelli che lo temono. a aquellos que lo temen. Alleluia. Salmo 34:10. Salmos 34:10. Perché le uccelli soffrono penuria Perché- e fame, Porque las aves tienen hambre, sufren hambre, ma nessun bene manca pero ningún bien falta a quelli che cercano il Signore. a aquellos que buscan el Señor. Nessun bene manca Ningún bien va a quelli faltar che cercano il Signore. a aquellos que buscan el Amén. Señor. Salmo 37:25 e 26. Salmos 37, 25, 26. Io sono stato giovane Yo he sido joven e sono anche diventato vecchio, y también me he vuelto viejo, ma non ho mai visto il giusto abbandonato, pero nunca he visto un justo abandonado né la sua discendenza mendicare pane. ni su descendencia mendigar pan. Tutti i giorni egli è pietoso. Todos los días Él tiene piedad. Lui dà in prestito Él presta la sua discendenza. su descendencia. È una discendenza benedetta. Es una descendencia. Amen. Alleluia, gloria a Dio. Alleluia, lui lo farà. Lui lo farà. Quando lo farà? Quando
l'uomo finisce, comincia Dio. Cuando el hombre termina, empieza Dios. Quando l'uomo finisce, Cuando el hombre allora termina, inizia Dio. entonces ahí Alleluia, empieza gloria al Dios. nostro Signore. Nuestro Hai bisogno di Señor. qualcosa, chiedilo a Necesitas Dio. algo, pide a Dios. Se hai bisogno di aiuto, Si tú necesitas ayuda, affidati a Dio, poi le giro tutte. confía Affidati en in Dios. auto. Se cerchi una soluzione, Si buscas una solución, aggrappati a Dio. aférrate a Dios. Dio supplirà. Dios suplirá. Dice supplirà. Dice suplirá Splendidamente. Alleluia. de una manera maravillosa. Alleluia. Verso 5. Versículo 5. Elia partì e fece secondo la parola del Signore. Elías partió e hizo según la palabra del Che Señor. cosa fece Elia? ¿Qué hizo Elías? Obbedì. Giusto? Obedeció. Sì o no? E Dio mantiene la sua promessa? Y Dios mantuvo su promesa. Allora, se noi seguiamo la parola di Dio, Entonces, Dio si mantiene su nosotros promessa. vamos a seguir la palabra de Dios, Dios Mantiene su promessa. mantiene sus Perché la promesas. Bibbia dice Porque la Biblia dice che noi possiamo essere infedeli, que nosotros podemos ser infieles, noi possiamo sbagliare. nosotros podemos equivocarnos, Pero Dios no. pero Dios no. La sua parola Su palabra rimane queda per sempre. por la eternidad. Cielo e terra passeranno, Cielo y tierra ma pasarán, le mie parole non pero mis passeranno. palabras no pasarán. Alleluia. Ora si racconta che dopo un po' di tempo Ahora se cuenta que después de tiempo, anche il fiume Kerite si seccò. hasta el río Kerit se secó. È incredibile Es, come è Dio. es increíble cómo es Dios. Come sposta le cose lui non le sposta nessuno. Como cambia las cosas Él, no las cambia nadie. Allora il Signore rivolse di nuovo la parola di Elia Entonces Dios habló nuevamente a Elías e le disse: Elia, vai a Serepta dei y le Sidoni. dijo, Elías, vete a Sarepta de Sidón. Ho ordinato a una vedova di darti da mangiare laggiù. He ordenado a una viuda de darte de comer allí. Ora, Dio gli dice di spostarsi a Serepta, Ahora, Dios le dice de irse para Sarepta. che Dio ha ordinato a una vedova di dargli da mangiare. Que Dios ha ordenado a una viuda de darle de comer. Questo è incredibile. Esto es increíble. Certo che Dio veramente fa delle cose incredibili. Dios hace las cosas de una manera Ti increíble. sorprende proprio. De verdad te sorprende. Come cristiano non sei mai rimasto sorpreso? Como cristiano tú has quedado Perché sorprendido. Dio a volte fa delle cose che tu non capisci? A veces Dios hace cosas que tú no Dici, entiendes. "Signore, ma cosa fai? Dice, Señor, ¿qué Fammi haces? capire." Hazme entender. Quando Dio fa le cose le fa per bene. Però. Cuando Dios hace las Non cosas, è las come hace noi che quando bien. facciamo le cose facciamo dei No es disastri. como nosotros que ¿Eh? hacemos desastres. Cosa vai a chiedere a una vedova? ¿Qué vas a pedir a una viuda? Cosa chiedi a una vedova? ¿Qué vas a pedir a una Cosa viuda? può chiedere a una persona che sta morendo di fame? ¿Y qué puedes pedir a una persona que está muriéndose de hambre? Non dovrebbe essere Elia ad aiutarla? ¿No debería ser Elías a ayudarla? Come fa lei a darti da mangiare? ¿Cómo hace ella a darte de comer? Però Elia non conosce i piani di Dio. Pero Elías no conoce los planes de Anche se è un Dios. servo di Dio, Aunque sea un siervo de Dios, Dio ancora non gli ha rivelato tutto. Dios no le ha revelado todo, Come fa ancora oggi con noi. como hace hoy con nosotros. Sapete che a Dio gli piace fare a nascondiglio? Ustedes saben que a Dios le gusta una manera jugar de a decir. escondidas. Es una manera de Così tu decir. lo cerchi. Así tú lo buscas. Il Signore ti mette delle cose, El Señor te pone cosas, ma non te le mette tutte. pero no te pone todo. Ti fa vedere delle cose, Te hace ver algunas cosas, ti fa avere dei sogni, te hace tener sueños, però non ti dice tutto. pero no te dice todo, Perché alimenta la tua curiosità. porque alimenta tu Chi di curiosidad. voi giocava a nascondino ¿Quién quando de era piccolo? ustedes Vediamo. jugaba a las escondidas cuando era pequeño? Oh, tutti, forse è un gioco che Todos. hanno fatto tutti. Era un juego que todos han Tutti. hecho. L'emozione. La Mi emoción. vado a nascondere. Yo me voy a Le esconder. cose assurde, un bambino si nasconde dentro un vaso. Es absurdo, un niño se puede esconder detrás de un vaso. E l'emozione anche di chi cerca. Y la emoción también de quien busca. Ma sapete chi si nasconde in questo caso? Pero ¿saben en este caso quién se esconde? Dio. Dios. Dio si nasconde. Dios se E esconde. tu sei quello che conti. Y tú eres aquel que cuenta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 1. Vengo. Vengo. Salgo. Dio dove sei? Dios, ¿dónde estás? Dio dove sei? Dios, ¿dónde estás? Sono qua. Estoy aquí. ¿Dónde? A Dio piace questo. A Dios le gusta esto. Perché questo alimenta la nostra fede. Porque esto alimenta nuestra Ci fe. tiene vivi. Nos tiene vivos. Il nostro desiderio di cercarlo. Nuestro deseo de Di buscarlo. avere di più di Lui. De tener más Perché Lui non de è un Él. Dio morto. Porque Él no es un Dios muerto. Él es un Dios vivo. Él es un Dios Per vivo. questo che non ti può rivelare tutto. Por eso que Él no te puede revelar todo. Adesso ne conosciamo in parte, disse l'Apostolo Paolo, El apóstol Pablo dijo, ahora nosotros conocemos en parte, ma un giorno conoscerò appieno. pero un día yo conoceré
en plenitud. I nostri pensieri non sono i suoi pensieri. Nuestros dice Isaías. pensamientos no son sus pensamientos, dice Isaías. Non sono le sue vie non sono le nostre Sus vie. caminos no son nuestros caminos. Come i cieli sono più alti Como los cielos están más al arriba, di sopra della terra, más arriba de la tierra, così sono le mie vie. así son mis caminos. Sono più alte le vostre vie. Son más altos de tus caminos E i miei pensieri sono più alti dei vostri y mis pensieri. pensamientos son más altos de tus pensamientos. Però Geremia dice: Pero Jeremías dice, io so i pensieri che ho per voi. yo sé los pensamientos que Io tengo so para i ustedes. pensieri che ho per Yo voi. sé los pensamientos que tengo para Sono ustedes. pensieri buoni. Y son pensamientos de per bien darvi un futuro. para darles un futuro. Alleluia. Gloria a Dio. Gloria a Dios. Grazie Signore Gesù. Gracias, Señor Jesús. Grazie Signore Gesù. Gracias, Señor Jesús. Quando, carissimi, Dio non vuole benedire solo Elia, Dios no quiere bendecir solo a Elías, come non vuole benedire solo te. como no te quiere bendecir solo a ti. Quando Dio ci benedice, Cuando Dios nos bendice, non lo fa per noi stessi e basta. no lo hace solo para nosotros Perché ci mismos, teniamo stretti la nostra para que benedizione. nos tengamos para nosotros nuestra bendición. In pugno la nostra farina Una puñada de harina e un pochino di olio. y un poquito de Questo è aceite. per me. Esto es para mí, È l'unico che ho. lo único Me que lo tengo tengo per me. y me lo tengo para mí. Dio vuole fare qualcosa di più grande. Dios quiere hacer algo de más grande. Vuole benedire anche questa vedova. Quiere bendecir también la viuda, Sola, sola, abbandonata da tutti. abandonada de todos, Perché por là dove todos. non arriva l'uomo, Porque ahí donde no llega el hombre, perché là dove finisce l'uomo, de ahí donde termina el hombre, allora lì inizia Dio. entonces ahí empieza Allora Dios. inizia Dio. Ahí empieza Amén. Dios. Alleluia. Amén. Aleluya. Ora, seretta Sarepta è una parola particolare, es una palabra particular perché vuol dire porque significa prova, prueba, fondere. refinación, Era una città dove si fundir. fondevano i metalli, Era una ciudad donde se fundía el metal, dove si separavano i metalli. donde se separaban los metales. Era metallurgica. Tutta Metalúrgica. La città di metallurgia. Toda la ciudad. Aveva fabbrica di metallurgica. Fábrica de metalúrgica. Serepta significa passare attraverso il fuoco. Sarepta significa pasar a través La del parola fuego. serepta significa passare attraverso il La fuoco. palabra sarepta significa pasar a través del fuego. Il Signore sta chiamando Elia nella prova El Señor está llamando a Elías en la prueba a passare attraverso il fuoco. a pasar a través del fuego. Serepta non era solo la città della raffinazione, Sarepta no era solo la ciudad de la refinación, lì scorreva la idolatria, ahí corría la idolatría, dove regnava il padre di Jezabel. donde reinaba el padre de Jezabel. Lì ti mando. Ahí te mando. Et Baal, Et Baal, quello che è tutt'uno con Baal, aquel que es uno solo con lo Baal, sposo di Baal. el esposo de Era Baal, il centro dell'idolatria, era el centro de la era il idolatría, centro della stregoneria. era el centro de la brujería. Ora può sembrare pazzesco. Ahora puede parecer locura. Pensa che a solo 13 km da Serepta Piensa que solo a 13 kilómetros de Sarepta c'era Tiro, estaba Tiro, la capitale. la capital. Lì dove dice il profeta Ezechiele, Ahí donde dice el profeta al Ezequiel, capitolo 28, en el capítulo 28, che c'era il trono di Satana, que estaba el trono de dove Satanás, regnava Satana. donde reinaba Satanás. Dio manda Elia Dios manda a Elías in casa del nemico. en la casa del enemigo. Proprio in casa del nemico lo manda. En la casa del enemigo lo manda. Nel momento che è più difficile En el momento más e difícil più pericoloso. y más peligroso. Sai perché? ¿Tú sabes por qué? Perché in mezzo a quell'inferno Porque en medio de ese infierno c'è una donna hay una mujer che sta clamando a Dio. que está clamando a Dios. C'è una donna Hay una mujer che sta gridando a Dio. que está gritando a Dios. E Dio lo manda proprio lì, nell'inferno. Y Dios lo manda ahí, en el infierno. Perché c'è una vedova Porque hay una che è viuda disperata, que está desesperada. non ha più speranza. Ya no tiene Ha esperanza. un bambino, A un niño non gli è rimasto niente. no le ha quedado Niente, nada. niente. Ya no le queda nada. Si è completamente
completamente arresa. está rendida Sta completamente gridando a Dio. y está gritando a Dios. E siccome Dio non è sordo, Y como Dios no es sordo, non è sordo, no es sordo, dice la scrittura che chiunque clamami, dice la escritura que quien clama a Él, chi grida a Lui, quien grita a Él, Lui gli risponderà. Él responderá. Quando tu gridi a Lui, Cuando tú gritas Lui a Él, ti risponderà. Él te va a responder. Alleluia. Aleluya. E questa donna sta gridando a Dio, Y esta mujer está gritando a Dios, non agli uomini, no a los perché hombres, gli uomini non fanno niente. porque los hombres no Hanno hacen già nada. visto che è povera. Ya vieron que está pobre. Non agli uomini chiede aiuto. No a los hombres pide Ma ayuda, Dio. mas a Dios. Gli è rimasto solo Dio. Solo le ha quedado Dios. Allora lì Elia deve andare, Entonces ahí Elías tiene que ir, proprio in mezzo all'inferno. en medio del infierno. E Dio guarda che cosa fa. Y Dios mira lo que hace. Fa seccare un fiume. Hace secar un río. Fa seccare un fiume. Hace secar un río Spostare Elia. para sacar a Elías. Fa smettere ai corvi di portargli da mangiare. Hace que los cuervos ya no le lleven de comer. Tu guarda come si muove il nostro O Signore. sea, tú mira cómo se mueve nuestro Señor Per smuovere Elia ormai dalla sua comodità. para mover a Elías de su comodidad, Perché deve andare lì, porque tiene que ir ahí, nell'inferno. en el infierno, Perché deve compiere un miracolo. porque amen? tiene que cumplir un milagro, Si deve compiere un miracolo. porque ahí se debe cumplir un milagro. Aleluya. Aleluya. In mezzo alle tenebre. En medio de las In mezzo tinieblas, alle fiamme di fuoco. chiama en medio de Elia las llamas de fuego, a strappare questa donna dalla morte. va Elías a sacar a esta mujer de la muerte. Come dice Como dice l'apostolo Giuda. el apóstol Judá, Giuda 1:22. Judá 1:22, Abbiate pietà tengan piedad di quelli che stanno vacillando. de aquellos que están resbalando, Ma piuttosto más bien strappateli dal fuoco. sáquenlos del fuego. Alleluia. È lì che Dio compie l'opera completa. Y es ahí que Dios cumple la obra Salvando questa completa, donna dall'inferno. salvando a esta mujer del Ma infierno, nello stesso tempo anche Elia. pero en el mismo tiempo también a Elías. È lì che si compie l'opera completa. Ahí se cumple la obra completa, Perché Elia strapperà questa donna porque dall'inferno. Elías va a sacar a esta mujer del E infierno questa donna salverà Elia dalla morte e dalla fame. y esta mujer va a salvar a Elías de la Alleluia, muerte y gloria del a Dio. hambre. Guardate come agisce Dio. Quante Miren volte cómo ho hace visto Dios. questo? Quante volte ho visto questo nella mia vita? ¿Cuántas veces yo he visto esto en mi vida? Penso anche a alcuni di voi. Pienso también a algunos de ustedes. Quante volte ci sono delle cose che noi non capiamo. ¿Cuántas veces hay cosas que no entendemos? Veramente non le capiamo. De verdad no entendemos. Signore, ma perché mi ha portato fino a qui Señor, ¿por qué me has traído hasta e acá poi mi ha fatto seccare il fiume? y luego haces secar el río? Ma che logica ha? Esto no tiene lógica. Perché ha permesso che arrivasse questa prova nella mia vita? ¿Por qué has permitido que llegue esta prueba en mi vida? Perché mi ha portato qui ¿Por qué me has traído e aquí? adesso mi togli pure i corvi? Y ahora sacas hasta los cuervos. Perché Dio agisce così? ¿Por qué Dios actúa así? Perché stai permettendo questo nella mia vita? ¿Por qué estás permitiendo esto en mi vida? Dio a volte fa delle cose Dios a veces hace che cosas per noi non le capiamo. que a veces nosotros no entendemos. Voglio dirti una cosa adesso, Quiero decirte algo per ahora. non addormentarti, Y no te ascolta, duermas, escucha, perché quello che ti dico è veramente forte porque lo que te voy a decir es fuerte e forse a qualcuno non piacerà, y quizás a alguien no le va a gustar, ma l'ho visto tante volte nella mia vita. pero lo he visto muchas veces en mi vida, ante mis ojos. Può essere Puede ser che Dio, que Dios, per salvare qualcuno, para salvar a alguien, soprattutto la tua famiglia, sobre todo tu i familia, tuoi figli, tus hijos, parenti, familiares, può darsi che Dio per salvare qualcuno puede ser que Dios para salvar a alguien possa seccare tutti i tuoi fiumi pueda secar todos tus ríos e possa mandare via i corvi. y pueda echar fuera los cuervos. Tutto quello che per te era importante, Todo lo que para ti era quello che importante, ci eri aggrappato per tutta la vita. eso a lo que te has aferrado toda tu A vida. volte succede A veces pasa che Dio ci porti in una condizione que Dios nos lleve a una di condición seccare il nostro cerit de secar nuestro kerit e che il corvo non viene per portarti da mangiare, y que el cuervo ya no venga para darte de comer, per farci muovere para hacernos mover dal nostro falso stato di sicurezza de nuestro falso estado de seguridad permanente, permanente, perché il suo scopo, porque, Suo scopo. porque su objetivo obiettivo per te, para ti, per i tuoi figli, para tus hijos, per la tua famiglia, para tu familia, per i tuoi parenti para tus e per parientes tutte le anime di questo y para mondo todas las almas de este mundo è che tu non viva egoisticamente,
es que tú no vivas de una manera egoísta. Il suo scopo è la salvezza di tutti gli uomini. Su objetivo es la salvación Es la de salvezza todos di los tutti hombres. gli uomini, Es la salvación de todos los hombres. Y nada, niente su questa nada terra sobre ha più esta valore tierra di un'anima salvata. tiene más valor que un alma Ecco perché a salvada. volte il Signore fa seccare i nostri fiumi Es por eso que a veces el Señor hace secar nuestros per ríos farci concentrare para hacernos su concentrar ciò che veramente ha valore, sobre lo que realmente tiene su valor, ciò che realmente ha valore. sobre algo que realmente Come tiene Signore, io valor. per tanti anni ho avuto questo lavoro. Como Señor, yo muchos años he tenido este trabajo. Era importante per me. Era importante para mí. Con questo lavoro io pensavo di andarci in pensione. Con este trabajo yo pensaba Pensavo di far questo. de ir hacia adelante hasta el Pensavo di far final. quell'altro. Y yo pensé hacer esto y lo otro. Sì, ma io ho un figlio che si perde. Pero tengo un hijo que está perdido. Però ho una soluzione che non è risolta di là. Pero hay una solución que no ha sido resuelta. Allora, siccome il Signore ci ama, Entonces, como el Señor nos ama, ci vuole bene, nos quiere, allora per farci capire entonces para hacernos che entender dobbiamo muoverci que tenemos que movernos dal nostro Kerit, de nuestro Kerit, il nostro fiume, nuestro río, è poco, es poco, ma mi basta, pero es suficiente, è mio. es mío. Ma siccome più avanti Pero como más allá, más adelante c'è Serepta, está Sarepta, c'è qualcuno che è lì nell'inferno hay alguien que está en el infierno e sta gridando a Dio. y está gritando a Dios. Allora io ti secco, ti tolgo questo. Entonces yo voy a secarte, saco esto, Dove vado? ¿y dónde voy? Vado a Serepta. Tienes que ir a Sarepta Per poter strappare para poder sacar anime almas dall'inferno. del Perché infierno vivono per sempre nel regno di Dio. para que vivan para siempre en el reino de Dios. Dio nella nostra vita. Esto quiere hacer Dios en nuestras Noi dobbiamo vidas. comprendere il piano di Nosotros Dio. tenemos que comprender el plan de Dios, Perché Dio non vuole che sia solo benedetto te. porque Dios no quiere bendecirte solo a Non ti, vuole benedire solo tu. no quiere bendecirte solo a ti, Vuole che tutti coloro che gridano a Dio siano benedetti. quiere que todos aquellos que están gritando a Dios sean Vuole che tu bendecidos, sia uno strumento di Dio. quiere que tú seas un instrumento de Un Dios, portatore di buone novelle. aquel que lleva la buena Perché noticia, tu sei l'ambasciatore di Cristo. porque tú eres embajador de Cristo, sei il discepolo. eres discípulo de Cristo, Tu sei la voce profetica. tú eres la voz profética. Guardate quanti Elia ci sono qua. Miren cuántos Elías hay aquí. Tú eres un Elías, Perché il Signore ha messo nella nostra bocca porque el Señor ha puesto en nuestra boca le sue parole sus palabras per dare vita. para dar vida, para dar Vita vida. e morte sono nelle parole. Vida y muerte están en la palabra. Nella parola di Dio c'è la vita e la morte. En la palabra de Dios está la vida y la muerte. Dio ci ha chiamato a proclamare la vita. Y Dios nos ha llamado a Amén. declarar la vida. Aleluya, gloria a Dio. Amén, gloria a Dios. Perché tu sei la voce profetica di Porque Dio. tú eres la voz profética Ma tu de sei Dios. le mani di Dio. Pero tú también eres la mano de Sei i Dios. piedi di Dio. Tú eres los pies de Dios. Sei la spada dello Spirito per Tú combattere eres la il espada del nemico. Espíritu para luchar contra el enemigo. Sei il cuore del Signore. Tú eres el corazón del Sei Señor. l'amore di Cristo. Eres el amor de Cristo. Sei il re, il sacerdote. Eres del rey y Signore. sacerdote del Señor. Sei stato scelto, dice Tú la has sido Scrittura, elegido, dice la Escritura, entre per naciones proclamare para la declarar potente parola di Dio. la poderosa palabra de Tu sei un Dios. tesoro particolare, dice la Scrittura. Tú eres un único tesoro, dice la palabra de Allora, Dios. Elia che cosa fa? Entonces Elías, ¿qué hizo? Si alza e va. Se levanta y va. Là dove c'è un uomo o una donna che obbediscono alla parola di Dio c'è la benedizione. Ahí donde hay mujer o hombre que obedece a la palabra de Dios, hay Quando tu bendición. obbedisci alla parola Cuando di Dio, tú obedeces a la palabra de Dios, allora tu vedrai la mano. entonces tú vas a ver la La mano de mano di Dios. Dio non si vede finché sei La in mano de disobbedienza. Dios no se ve hasta Se que camminiamo in disobbedienza non si vede la mano di Dio. si caminamos desobedeciendo no vamos a ver la mano de Elia non Dios. conosceva la vedova, Elías no conocía a la viuda, non la conosceva. no la conocía, Neanche la vedova conosceva Elia. ni la viuda conocía a Elías, Ma nonostante tutto Elia capì che era lei. pero Elías entendió que era ella. Capì che quella vedova Entendió que esa viuda che incontra fuori dalla città que encontró fuera de la era la ciudad vedova di cui Dio aveva parlato. era la viuda de que Dios estaba Ma anche hablando. la vedova capì che lui era l'uomo di Dio. Pero también la viuda entendió que él era el hombre de Dios. Perché Dio dice io ho ordinato alla vedova di darti Porque da mangiare. Dios dice, yo he ordenado a la viuda de darte de comer. Sai cosa vuol dire questo? ¿Tú sabes qué significa esto? Quando sei in sintonia spirituale, Que cuando tú estás en sintonía espiritual, tutte le cose combaciano. todas las cosas son Quando alineadas. noi siamo in comunione spiritualmente con Dio, Cuando nosotros estamos en comunión espiritualmente con Dios, basta che ci guardiamo negli occhi suficiente es que nos veamos a los e ojos io mi rendo conto veramente che siamo nella stessa sintonia. y yo me doy cuenta que estamos en È sintonía, una alineados. sintonia con Dio.
Estaba en sintonía Quando con i Dios. credenti sono in sintonia con Dio, Cuando los creyentes están en sintonía con Dios, sono in sintonia anche tra di loro. están en sintonía también entre ellos. Y lo voy a repetir. Quando un credente Cuando un è in creyente sintonia está en con Dio, sintonía con Dios, allora è in sintonia anche con gli altri credenti. entonces también está en sintonía con los Perché lo otros Spirito creyentes. di Dio non è diviso. Porque el Espíritu de Dios no está Perché lo dividido. Spirito di Dio è uno. Porque el Espíritu de Dios Non es sono mille. uno, no son Allora, se lo miles. Spirito Santo è in me, Entonces, si el Espíritu Santo está en mí, también está en ti. allora, a volte non abbiamo bisogno neanche di parlarci. No necesitamos ni de Basta hablar. che ti guardo, Yo solo io te già miro capisco. y ya entiendo. Amen? Amén. Questo è quello che la Bibbia chiama comunione. Esto es lo que la Biblia llama comunión. Non quello che dice la Chiesa Cattolica, facciamo la comunione. No lo que dice la Iglesia Católica, hagamos la La comunión. comunione, La comunión, uniti insieme. común Siamo di un unión. corpo. Un solo cuerpo. Una solamente dice la scrittura. Una solamente Un dice la solo Escritura, spirito. un solo espíritu. Non è difficile andare d'accordo. No es difícil ir de Non acuerdo. è difficile andare d'accordo. No es difícil ir de acuerdo Grazie, scusa, lo so che quando noi siamo in sintonia con Dio. cuando estamos en sintonía con E Dios. se tua moglie è in sintonia con Dio. Y si tu esposa está en sintonía e con tuo Dios marito è in sintonia con y Dio. tu esposo está en sintonía con Dios, Non è difficile essere in accordo. no es difícil estar de acuerdo. Non è difficile essere in armonia. No es difícil estar en Perché armonía. lo Spirito Santo porta armonia. Porque el Espíritu Santo trae armonía. Amen? Amén. Siete d'accordo con me o no? ¿Están de acuerdo? Alleluia, gloria a Dio. Gloria a Dios. Allora non sarà difficile amarci Entonces no será difícil amarnos e non sarà difficile neanche perdonare. y tampoco será difícil perdonar. Non sarà difficile collaborare. No será difícil colaborar. Non sarà difficile lavorare No será difícil trabajar. perché serviamo Porque lo servimos stesso Dio el mismo e Dios abbiamo un solo obiettivo insieme. y tenemos un Amen. solo objetivo Alleluia. juntos. Gloria a Aleluya. Dio. Gloria a Dios. Ora, Elia la chiamò e gli fece una richiesta assurda. Elías la llamó y le hizo una absurda pedido. Gli disse, Le dijo, ti prego, vammi a cercare un po' d'acqua te ruego, tráeme un poco de agua in un vaso en una vasija affinché io beva. para que yo tome. Ma mentre lei andava Pero mientras ella a iba prenderla, a cogerla, egli le gridò dietro. él gritó atrás, Portami, ti prego, anche un pezzo di pane. también tráeme por favor un pedazo de pan. Ma lei si voltò e gli rispose, Ella se volteó y le respondió, come è vero che il Signore il tuo Dio vive, así como vive el Señor tu Dios, vedete, non è un Dio morto. Él no es un Dios vivo, Lei Él no lo es sa un che- Dios muerto. Lei lo sa che è un Dio vivo. Ella sabe que es un Dios Perché vivo, Dio già le aveva ordinato. porque ya Dios se lo había ordenado. Come è vero che il Signore il tuo Dio vive, Así como es cierto que el Señor tu Dios vive, io pane non ne ho. yo pan no tengo. Ho solo un pugno di farina Yo solo tengo una puñada de e un harina po' d'olio in un vasetto. y un poco de aceite en una vasija. Ed ecco sto raccogliendo 2 rami secchi Y ahora estoy recogiendo leña per andare a cuocerla. para ir a cocinarla. Per me e mio figlio Para mí y mi hijo. la mangeremo Y la comeremos. e poi moriremo. Y luego vamos a morir. Non c'è più niente. Ya no hay nada. È rimasto l'ultimo. Ha quedado lo último. E poi moriremo. Y luego vamos a morir. Sta affermando, mi è rimasto l'ultimo boccone. Está afirmando que le ha quedado lo último. Dopo di questo non ci resta che morire. Después de esto no nos queda que morir. Un pugno di farina Una puñada de harina e un pochino di olio in un vasetto. y un poco de aceite en una vasija. Scusate, fate così. Disculpe, Fate così. hagan así. Guardate, fate così. Hagan así. Cioè, immaginati te, no? Imagínate tú. Immaginati. Cioè, Immaginate. Immaginatevi quanta farina ci può stare in un ¿Cuánta harina puede alcanzar en un puño? Benedizione, Dio vi benedica. Quanta farina ci può stare in un pugno? ¿Cuánta harina puede alcanzar en un puño? Quanta? ¿Cuánta? Poca. Non lo so. Se tu lo metti su una bilancia, Sì. non la senti nemmeno. Si tú lo pones en la balanza ni la sientes. E un vasetto d'olio. Y una vasija de aceite. Cosa sono? ¿Qué es esto? Niente. Nada. Sono niente. Es nada. Niente, è zero. Es cero, no es nada. Cosa ci puoi fare? ¿Qué puedes Niente. hacer? Nada. Ma Elia gli disse, versetto 13, Pero Elías dijo, versículo 13, non temere. no temas, Va e fai come ti ho detto. ve y haz como te he dicho. Ma prima farne una piccola, Pero haz primero una non pequeña. lo so, con quel poco di farina, un'ostia li ha fatto. No sé qué le puede hacer con un poco de harina. Farne una piccola per me Hace prima, una pequeña primero para mí e portamela.
y luego tráela. e poi farai per te e tuo figlio. Y luego harás para ti y para tu hijo. Che richiesta assurda, vero? Qué pedido absurdo. No, veramente, cioè, noi leggiamo, sembra quasi una fantascienza, no? Una storia così. Parece una historia, nosotros Fantástica, leemos. no? Sí. Cioè, cosa ci fai con un ¿Qué- pugno di farina? qué puede hacer E con poi mi un dici, poco de "Me harina?" la fai prima per me, Y luego le dice, e poi primero te, para mí e poi dopo te e tuo figlio. y luego para ti y para tu hijo. Cioè, una richiesta proprio assurda. Es un pedido absurdo. Niente, zero assoluto ci fai. No haces nada, cero. È logico questo ragionamento? Es lógico, È logico questo ragionamento? esta manera de razonar es lógica. Sì o no? Logicamente, è logico? No. Es lógico, no. Siamo sinceri. Seamos sinceros. Cioè, va bene, vogliamo essere uomini di fede, donne Si di queremos fede. ser mujeres de cerchiamo fe, di hombres essere de fe, pero terrenali. con los pies È en normale. la tierra. È normale. Es normal. Cioè, io e mio figlio stiamo morendo di fame. Yo, mi hijo, estaba muriendo de Mi è hambre. rimasto un pugno di farina. Solo me ha quedado un poco de harina E io devo fare una focaccia prima y yo per te. tengo que hacer pan cocido para ti. Signore Dio, Señor Dios, perdonami. perdóname. Sei sicuro che questo è veramente l'uomo di Dio che ¿Estás doveva seguro venire? que este es el hombre de Dios que tiene que venir? È proprio lui il profeta di Dio? ¿Es él el profeta de Dios? Non ce n'è un altro? No hay otro. Ce n'è un secondo, un bis. No hay el bis, el segundo. Perché questo mi sta Porque chiedendo esto delle me cose está, assurde. me está pidiendo cosas ¿Eh? absurdas. Sai cosa gli stava dicendo il Signore? ¿Sabes qué está Poco diciendo ha el Señor? terminato. Sai che cosa stava dicendo? ¿Sabes qué está diciendo el Señor? Metti al primo posto Dio. Pon en el primer lugar a Dios. Metti al primo posto Dio. Pon en el primer lugar a Dios. Metti al primo posto Dio. Pon Primo comandamento. En el primer lugar a Dios, primer Prima mandamiento. di tutto ama Dio. Ante todo, ama a Dios. Prima di tutto servi Dio. Ante todo, sirve a Dios. Prima di tutto onora Dio. Ante todo, honra a Dios. Cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia. Buscad ante todo el reino de Dios y su E poi justicia. tutto il resto ti sarà aggiunto. Y luego todo te Cerca prima alcanzará. il regno di Dio. Primero busca el reino Prima de Dios. metti Dio nella tua Primero vita. pon Dios en tu Vuoi vida. vedere un miracolo nella ¿Quieres tua ver vita? un milagro en tu vida? Vuoi vedere qualcosa di sorprendente? ¿Quieres ver nella algo vita? de sorprendente en tu vida? Prima Dio nella Pon tua Dios primero en tu vita. vida. E poi Lui supplirà ciò che hai bisogno. Y luego Él suplirá lo que tú necesites. Alleluia. Aleluya. Infatti così dice il Signore, disse Elia. Y así dice el Señor, dijo Elías Versetto en 14. el versículo 14. La farina nel vaso non si esaurirà. La harina de la tinaja no escaseará. Un po' di musica. La luce, ho finito. La farina nel vaso non si esaurirà. E La- l'olio nel vasetto non calerà. Ni el aceite en la vasija disminuirá. Fino al giorno che il Signore non manderà la pioggia sulla terra. Hasta el día que el Señor haga llover sobre la faz de la tierra. Gloria a Dio. Gloria a Dios. Gloria a Dio. Gloria a Sai Dios. cosa gli stavo dicendo? ¿Tú sabes qué estaba diciendo? Abbi fede. Ten fe. Metti Dio al primo posto. Pon Dios en el primer lugar. Abbi fede. Ten fe. Abbi fede. Ten fe. Credi. Cree. Credi. Cree. Questo fu quello che disse Gesù a Marta. Credi. Esto es lo que dijo E vedrai Jesús la a gloria Marta. di Dio. Cree y Abbi verás fede. la gloria de Abbi Dios. fede. Ten fe E vedrai la gloria di Dio. y verás la gloria de Ti Dios. basterà una fede quanto di quanto? Solo es suficiente un poquito de fe como un grano de Chi mostaza. ha visto un granello di mostazza è quasi invisibile. È Quien ha visto piccolissimo. un grano de mostaza es invisible, Dice il es pequeñito. Signore che se tu hai fede, Y dice el Señor que si tú tienes fe quanto un granello di mostazza, como un grano de mostaza, di senape, grazie. Tu potrai dire a questo monte spostati. tú podrás decir a esa montaña, echarla fuera. Tutti questi problemi spostati. Sácate a todos A los questa problemas, miseria spostati. a esta miseria, A questa sácate, carestia spostati. a esta sequía. Solo se tu hai fede. Solo si tú tienes fe, La farina nel vaso non si esaurirà. la harina en la tinaja no se terminará, Non si esaurirà. no terminará. Amen. Amén. Il pane e l'olio non mancheranno. El pan y el aceite no faltará. Spiritualmente parlando. Espiritualmente hablando, Il pane rappresenta la parola di Dio. el pan representa la palabra de Ma Dios, rappresenta anche la vita. pero también representa la E vida. l'olio rappresenta l'unzione di Y el Dio. aceite representa la unción de Dios, que es el Espíritu Se tu Santo. metti al primo posto Si tú Dio, pones en el primer lugar a non ti Dios, mancherà né vita, no te faltará vida metti anche lo spirito. y tampoco el Espíritu. Amen.
Amén. Alleluia. Aleluya. Oh, la vedova credette. Y la viuda creyó. La vedova credette. Y la viuda Lo creyó. fece. Y lo hizo. Perché ormai non aveva più niente da difendere. Porque ya no tenía nada que defender. Perché non aveva più niente da trattenere. Porque ya no tenía nada para tener. Solo quel poco e Solo misero. lo poco E lo misero. y lo pusieron. No. No, quel poco che teneva nel suo pugno. Facciamo così. Lo poco, la miseria que tenía en ese puño. Ok. Anche se avesse mangiato per prima, Aunque si hubiese comido primero, sarebbe morta lo stesso. se hubiese muerto, Sarebbe morta lo stesso. igual moría. Se Dio non interveniva. Si Dios no interviene, Perché là dove finisce l'uomo, porque ahí donde termina el hombre, lì incomincia Dio. ahí empieza Dios. Lì incomincia. Ahí empieza Dios. Amén. Alleluia, gloria a Dio. Gloria a Lei Dios. si arrese Ella se rindió completamente completamente alla volontà di Dio a la voluntad de Dios e decise di credere y decidió de creer alle promesse di Dio a las promesas de Dios piuttosto a quello che lei vedeva. antes que a lo que ella veía. Il segreto del successo El secreto del suceso per un cristiano para un cristiano è la completa arresa a Dio. es el rendirse completamente a Dios. La completa arresa El a Dio. rendirse completamente a Dios. Versetto 16. Versículo 16. La farina nel vaso non si esaurì La harina en la tinaja no escaseó, e l'olio nel vasetto non calò, ni el aceite en la vasija menguó, secondo conforme alla parola a la palabra che il Signore que el Señor aveva pronunciato había dicho per bocca di Elia. por Amen. Elías. Alleluia. Aleluya. Gloria a Dio. Gloria a Dios. Alleluia. Quanto è grande il nostro Dio. Cuánto es grande nuestro Quanta Dios. potenza c'è nelle sue parole. Cuánto poder hay en su Che palabra. benedizione c'è nella resa. Qué bendición hay en el È proprio rendirse. lì nel momento in cui ci Es ahí arrendiamo. en el momento en que nos rendimos. Quando arrendiamo la nostra volontà a Cuando Dio. rendimos nuestra voluntad a Dios. Quando finisce l'uomo. Cuando termina el hombre. Allora inizia l'opera di Dio. Entonces ahí empieza la obra de Dios. Aleluya. Accade qualcosa di meraviglioso. Pasa algo de Quando maravilloso. smettiamo noi di difenderci. Cuando ya no nos defendemos Quando nosotros. smettiamo di aggrapparci. Cuando ya no nos aferramos. Quando pensiamo di dipendere dalle nostre forze. Cuando pensamos depender de nuestras Quando ci fuerzas. abbandoniamo completamente Cuando a nos Dio. abandonamos completamente a Quando non Dios. ci rimane più niente. Cuando ya no nos queda nada. Allora ci resta il tutto. Entonces ahí nos queda el todo. nostro Dio Viene Jesucristo. nuestro Dios Jesucristo. Aleluya. Levantémonos. Gloria a Dio. Gloria a Dios. Quando un uomo e una donna non hanno più niente da difendere, Cuando un hombre y una mujer ya no tienen nada que defender, ci rimane solo la resa. solo nos queda rendirnos. Solo ci rimane la resa. Solo nos queda rendirnos Totale al Signore. totalmente ante Dios. E lì Dio agisce. Y ahí Dios obra. Finché abbiamo anche solo un briciolo di forza Cuando tenemos aunque solo un poquito de fuerza e lottiamo con la nostra mente, y luchamos con nuestra mente, che ci sono delle battaglie porque hay batallas spirituali che partono dal cuore, espirituales partono dall'anima que empiezan del alma e altre che partono dalla mente. y otras de la mente. Finché ci rimane ancora qualche lotto, qualcosa a cui aggrapparci alla nostra mente, Hasta que nos queda algo en que aferrarnos en nuestra te lo dico mente. chiaramente, Dio non interverrà. Y te lo digo claramente, Dios no va a actuar. Dio non interverrà. Dios no interviene Perché Lui non divide la gloria con nessuno. porque Él no comparte la gloria con nadie. Quando i discepoli si trovarono nella tempesta, Cuando los discípulos se encontraron en la tempestad, iniziarono a remare. empezaron a remar y remaban remavano con tutte le loro forze. y remaban con remavano. todas sus E fuerzas, quando facciamo anche noi a volte facciamo como così. también nosotros hacemos. Però il vento Pero el viento ed il mare del mar e le onde y las olas erano molto più forti eran más e fuertes riempivano la barca. y llenaban el barco y llenaban el barco. Y ellos con fuerza seguían remando, con sus fuerzas remaban. Quando ormai videro Y cuando vieron che l'acqua stava riempendo la barca que el agua había llenado el barco e stavano per morire, y estaban por morir, gridarono: gritaron: Maestro! Maestro, Maestro! Maestro,
Ma non ti interessa che stiamo morendo. Pero no te importa que estamos muriendo. Quando ormai avevano perso tutto, Cuando ya habían perdido todo, tutte le loro forze, todas sus fuerzas, tutta la loro ostinatezza. toda su terquedad. Quando finì l'uomo, Cuando termina el hombre, inizia Dio. empieza Dios. Gesù si alzò, Jesús se sgridò levantó il vento y gritó al viento y a las si olas fece bonaccia y se calmó. e dice che si trovarono direttamente a terra. Y dice que se encontraron directamente en Non tierra. spiega se remarono ancora. No dice si Dice che remaron si más. trovarono a terra. Dice que se encontraron en tierra. Questa donna disse: mangerò l'ultimo pasto e morirò. Esta mujer dijo, comeré el último bocado y moriré. È lì che Gesù interviene. Es ahí que Jesús interviene. Loro impararono una grande lezione. Ellos aprendieron una grande I lección. discepoli impararono una grande lezione. Los discípulos aprendieron una grande lección. Tu non puoi cambiare le situazioni con la tua forza. Tú no puedes cambiar las situaciones con tus Non puoi fuerzas. cambiare le cose con la tua Tú no forza. puedes cambiar las cosas con tus fuerzas. I discepoli impararono che Los discípulos aprendieron que solo Dio può cambiare ogni cosa. solo Dios puede cambiar las cosas. E la seconda lezione che impararono Y la segunda lección que aprendieron era l'importanza di lottare insieme, era la importancia de luchar juntos, di rimanere insieme. de quedar juntos. Il loro amore crebbe Su davanti a amor- questa difficoltà. Su amor creció ante esta dificultad. E la terza cosa che impararono Y la tercera cosa que aprendieron è che se uno è disposto ad arrendersi es que si uno está dispuesto a rendirse nelle mani di Dio, en las manos de Dios, Lui compirà il miracolo. Él cumplirá el milagro. Quanto prima ci arrendiamo, Cuanto antes nos rendimos, prima Dio agisce. antes Dios actúa. Quanto prima noi ci arrendiamo a Lui, Cuanto antes nosotros nos rendimos a prima Él, Lui agisce. antes Dios actúa. Quanto più resistiamo, Cuanto más resistimos, dopo Dio agisce. Dios luego actúa, espera. Sapete perché le persone impiegano così tanto tempo a cambiare? ¿Sabes por qué las personas mucho tiempo No, emplean en sapete cambiar? perché le persone impiegano tanto tempo per cambiare? ¿Saben por qué las personas emplean mucho tiempo para cambiar? Quante persone dicono io voglio cambiare la mia vita? ¿Cuántas personas dicen, yo quiero cambiar mi vida? A volte anche cristiani. A veces también cristianos. Sapete qual è il problema reale? ¿Y saben cuál es el problema real? Sapete perché una persona non cambia? ¿Saben por qué una persona no cambia? Sapete perché una persona non riesce a superare le dipendenze ¿Sabe por qué una persona no puede superar una dependencia e lotta all'infinito con l'alcol, y lucha al infinito con el alcohol, con la droga, con las drogas, con il gioco d'azzardo? con el juego de azar? Perché non smette di camminare in cose di iniquità, di perversità? ¿Por qué no para de caminar en cosas perversas, de Sapete iniquidad? perché le persone non cambiano, ¿Saben por qué las personas no non cambian? smettono di ingannare, No paran de engañar, di rubare, de robar, non riescono a superare l'amarezza, no pueden superar la amargura, il perdono? el perdón. Sai perché una persona non cresce nella fede in Cristo? ¿Saben por qué una persona no crece en la fe en Cristo? Perché non si arrende, Porque no se rinde, perché non si arrende, porque no se rinde, perché non si arrende, porque no se rinde, perché solo quando finisce l'uomo porque solo cuando termina el hombre inizia l'opera di Dio. empieza la obra de Dios. Amén. Alleluia. Aleluya. Voglio terminare qua. Y quiero terminar. Ogni credente dovrebbe conoscere Todo creyente debería conocer il potere della resa. el poder del rendirse. Se ti arrenderai Si tú te rindes senza resistere, sin resistir, senza trattenere, sin retener, allora Dio farà Trattener. moltiplicare la tua farina, entonces Dios hará multiplicar tu harina, farà moltiplicare il tuo olio. hará multiplicar tu I aceite tuoi vasi continueranno a riempirsi senza y tus fine, vasijas seguirán llenándose sin fin, traboccando e traboccando. llenándose y llenándose. Dice la scrittura, affida la tua sorte a Dio. Dice la Escritura que tú confíes tu suerte en el Señor. Tutto nelle sue mani Todo en sus manos e Lui agirà. y Él actuará. Non resistiamo, No hay que resistir,
non hai che resistere. Non dobbiamo resistere davanti a Dio. No tenemos que resistir ante Perché Lui Dios, ti ama. porque Él te ama. Cosa ci manca per arrenderci? ¿Qué nos falta para rendirnos? La vedova aveva solo un pugno di farina La viuda solo tenía una puñada de harina e poche gocce d'olio, y pocas gotas de aceite, ma scelse la cosa migliore. pero eligió la cosa mejor. Lei offrì Ella ofreció ciò che aveva il Signore. lo que tenía el Señor. Fu così che la farina non finì Y fue así que la harina no se terminó e l'olio non si esaurì. y el aceite no se acabó. Alla base di ogni carestia En la base de toda sequía c'è sempre l'egoismo dell'uomo. siempre está el egoísmo del hombre. C'è sempre prima io e dopo Dio. Siempre está primero yo y luego Dios. Forse questa mattina Quizás esta mañana ti stai chiedendo: te estás preguntando, ma perché il Signore ha permesso queste cose nella mia vita? ¿por qué Dios ha permitido estas cosas en mi vida? Perché mi sta facendo passare attraverso delle cose ¿Por qué me está haciendo pasar a través de cosas che io non immaginavo? que yo no imaginaba? Io mi sono affidato a Dio. Yo me he entregado a Dios. Io ho dato il mio cuore a Gesù. Yo he dado mi corazón a Jesús. Ma il Signore mi sta ripagando in questa maniera. Pero el Señor me está pagando de esta forma. Il Signore non ti sta pagando di questa forma. El Señor no te está pagando de esta manera. Sai cosa vuole fare Dio? ¿Sabes por qué lo hace Dios? Dio vuole fare un miracolo. Dios quiere hacer un milagro. Dio vuole fare un miracolo. Dios quiere hacer un milagro Molto, molto più grande di quello che tu possa immaginare. mucho más grande de lo que tú puedas imaginar. Dio vuole fare che il suo spirito, Dios quiere hacer que su espíritu, la sua provvidenza, su la providencia, benedizione su bendición non vengano mai a mancare Nunca. nella tua vita. falten en tu vida. Non vengono mai a mancare nella tua vita. Nunca falten en tu vida. Ma come la farina e come l'olio Pero como la harina y el si aceite moltiplicano ogni giorno. se multiplican cada día, Come disse Gesù, como dijo Jesús, fiumi di acqua viva scorgeranno a vostra. ríos de agua viva saldrán. Apostolo Pietro dice: arrendetevi El apóstol Pedro dice, ríndanse sotto la potente mano di Dio. bajo la poderosa mano de Dios. Umiliatevi sotto la potente mano di Dio. Humíllense bajo la poderosa mano de E Dios Lui vi innalzerà. y Él los levantará. Amen. Amén. Gloria a Dio, preghiamo. Gloria a Dios. Oremos. Amen, Signore. Gloria a Amén, te, Señor. Signore Gesù. Gloria a ti, Señor. Amen, Signore. Grazie a te, Signore. Señor, gracias a ti, Perché la farina nel vaso porque la non si harina esaurì, Signore. en la vasija no terminó E l'olio, Signore, nel vasetto non calò, Signore. y el aceite en la vasija no terminó. E anche noi questa mattina siamo pronti per ricevere. Y también nosotros esta mañana estamos listos para Ma recibir, vogliamo arrenderci, Signore. pero queremos rendirnos, Vogliamo Señor. arrenderci davanti a te, Queremos Signore. rendirnos ante ti, Vogliamo Señor. spogliarci, Signore. Queremos despojarnos, Come dice la Señor. scrittura, Como dice la Signore. Escritura, Della Señor. vecchia vita. De la vieja Del vida, vecchio uomo. del viejo hombre. Signore, aiutaci ad aprire la nostra mano. Señor, ayúdanos a abrir nuestra A non mano, tenerci stretto questa poca farina, Signore. a no tener para nosotros este poco de harina, Signore, questo poco olio, Signore. este poco aceite, Signore, Señor. perché tu vuoi dare di più. Porque tú quieres dar más, Di y tú più, quieres dar más, Di più, di più, di più, di più. más y Tu más. vuoi dare di più. Él quiere dar más. Vuoi che il tuo vaso sia sempre pieno. Quiere que tu vasija siempre esté Sempre llena, pieno dello Spirito di Dio. siempre llena del Espíritu de Dios, Sempre pieno il tuo vaso. siempre llena tu Della vasija parola di Dio. de la palabra de Vita Dios, e spirito. de su Vita e Espíritu. spirito vuole darti il Signore. Vida y Espíritu Oggi, quiere darte el questa Señor. mattina vuole benedire la Esta vita. mañana quiere bendecir tu vida, quiere darte más. Abbi fede, credi in Lui. Ten fe y cree en Él. Arrenditi. Ríndete, Perché porque allí, là dove finisce l'uomo, ahí donde termina el là dove hombre, finisci tu, ahí donde tú allora llegas, Dio inizierà Entonces la ahí, opera miracolosa. Amen. Dios va a empezar Alleluia. su obra Grazie, milagrosa. Signore. Ti Gracias, ringrazio, Señor. per questa parola questa mattina. Gracias, Señor, por esta palabra. Ti chiedo, Signore, che in questo momento possiamo piegare le nostre ginocchia davanti a te. Señor, yo te pido que en este momento podamos doblar nuestras rodillas Che ante ti, possiamo umiliarci davanti a te. que podamos humillarnos ante ti, E Señor, mettere davanti a te, Signore. y poner ante ti, Señor, La cosa che noi ci stiamo aggrappando. esa cosa a la cual nosotros nos estamos aferrando, Poco di farina, Signore. ese poco de harina, Quel Señor, poco di olio, Signore. ese poco de aceite, Dici, ma Señor. questo è tutto quello
che ho. y dices, esto es todo lo que tengo. Signore, cambia la situazione. Señor, cambia la Mettiamo situación. davanti a te, Signore. Ponemos ante ti, Señor, Ogni problematica. todo problema, Signore, ogni muro spirituale, Signore. cada muralla espiritual, Ogni Señor, dipendenza toda dependencia mentale dell'anima. mental del Non alma, importa quello che sia. no importa lo que sea. Signore, ogni problema di alcol. Señor, todo problema de Perché i alcohol, cristiani hanno problemi di alcol. porque también los cristianos tienen problemas de alcohol. En el nombre de Jesucristo de Nazaret, Ecco che ti arrendi. es tiempo de rendirte. Arrenditi. Ríndete Sotto la mano potente di Dio. bajo la mano poderosa de Ogni Dios. spirito di orgoglio. Todo espíritu de Perché lo orgullo, spirito dell'orgoglio è uno spirito che viene da Satana. porque el espíritu de orgullo es un espíritu que viene de Lo spirito di Satanás. contesa è uno spirito di Satana. El espíritu de contienda. Ma là dove c'è la comunione spirituale, Pero allí donde está la comunión la sintonia espiritual, spirituale, la sintonía lì c'è la espiritual, pace di Dio. ahí está la paz de Dios, el amor de Dios. Ríndete, Arrenditi, ríndete, sottomettiti Som- alla potente mano di Dio. sométete a la poderosa mano de Dios. Perché dice la parola di Dio Porque dice la palabra de che Dios l'orgoglio è come la stregoneria. que el orgullo es como la brujería. E il Signore rifiuta l'orgoglioso. Y el Señor rechaza a un orgulloso. Dice che rifiuta l'orgoglioso Dice que rechaza a un orgulloso e alza l'umile. y levanta el humilde. Arrendiamoci Hay que rendirnos esta mañana e tu vedrai la potente mano di Dio. y tú vas a ver la poderosa mano de Dios. Signore, io ti chiedo Señor, yo te pido che in questo momento, que en este Signore, momento, Señor, tuo Spirito Santo tu Espíritu Santo possa riempire i nostri vasi. pueda llenar nuestras vasijas. Signore, io piego le mie ginocchia davanti Señor, a te. Signore. yo doblo mis rodillas ante ti, Piego le Señor. mie ginocchia davanti a te. Yo doblo mis rodillas Veramente, ante ti, Señor. Signore, spogliaci di ogni orgoglio, Signore. Señor, que tú nos puedas despojar de todo orgullo. Togli ogni cosa, Signore, che ci impedisce, Signore, che tu operi. Señor, tú saca todo lo que nos impide que tú obres. Io ti chiedo, Signore, questa mattina, Yo te pido, Señor, esta che noi mañana possiamo arrenderci a te. que nosotros podamos rendirnos ante ti. Quando ci arrendiamo a te, Signore, Porque cuando nos rendimos a ti, Señor, nella resa, Signore, porque es en el rendirse, io Señor, sperimento la grazia di que yo Dio. experimento la gracia E tuya. nella completa resa Porque en el rendirse io completamente, sperimento l'amore di yo Dio. experimento el amor de Perché Dios. nella completa resa Porque en el rendirse io completamente, sperimento la pace di yo Dio. experimento la paz de Nella Dios. completa resa Porque en el rendirse io completamente, sperimento la potenza di yo Dio. experimento el poder de Dios. Quando mi arrendo a te, Porque cuando yo me rindo Signore, ante tu ti, vieni Señor, tú con vienes potenza con poder e mi dai, Signore, y me das, Señor, nuova una speranza. nueva esperanza. Haces un milagro en mi vida. Ti ringrazio, Signore, per Te questo agradezco, momento. Ti Señor. ringrazio per questo momento, Signore. Gracias, Señor, por este momento. Bendice Bendice a cada uno de mis hermanos que están Che possiamo aquí. andare a casa, Signore. Que podamos ir a casa, Che la Señor. tua parola, Signore. Y que tu palabra, Señor. Veramente la tua parola, Signore. De verdad, Señor, que tu palabra Signore, lavori nei nostri cuori. pueda trabajar en nuestros Perché, Signore, corazones. anche noi come la vedova Porque, Señor, también nosotros como la viuda possiamo vedere, Signore, podamos ver, Señor, che tu sei un Dio vero, que tú eres un Dios verdadero, che non sei cambiato. que tú no has cambiado. E quello che hai fatto ieri Y lo que tú has hecho lo ayer, fai oggi. lo haces hoy, Ora e oggi. Nel mio... ahora y hoy en el nombre tuyo. Amen. Nel nome di Amén, en el Gesù. nombre de Jesús. Alleluia. Amén, aleluya. Dio vi benedica, fratelli. Dios los Amen. bendiga, hermanos. Alleluia.